All'inizio Barbapapà era sottoterra e non era altro che un piccolo seme, ma con il tempo è cresciuto un po'. E con la pioggia di aprile è cresciuto molto di più e molto più velocemente. Dai Carlotta, giochiamo! Sei una frana con la palla, ti batterò ancora! Tornato il sole, Carlotta e Francesco possono giocare finalmente a palla. Bella giornata oggi, vero ragazzi? L'ideale per giocare a palla! Il piccolo seme è stanco di stare sottoterra e spinge, spinge perché vuole uscire a guardare il sole e a giocare a palla. Ma che succede? Forse c'è una d'alpa là sotto. Ehi Carlotta, vieni a vedere! È incredibile! Che cos'è quella cosa? Che cos'è quella cosa? Buongiorno a tutti, io sono Barbapapà. Mamma, papà, venite a vedere, c'è Barbapapà! Possiamo tenerlo! Perbacco, e da dove spunta fuori questo Barbapapà? No, niente da fare ragazzi, abbiamo già un gatto. Non voglio altri animali, anzi sapete che faccio? Chiamo subito lo zoo! Ciao Francesco, ciao Carlotta! Ciao Barbapapà! Siamo proprio fortunati ad avere una specie tanto rara nel nostro zoo. A me non sembra tanto felice. Oh, povero me! Non posso credere di essere nato per stare dietro alle sbarre tutto il giorno. Non ho neanche un amico. Le scimmiette almeno sono tutte insieme. Ciao scimmietta, come stai? Felice di conoscerti! Buongiorno signore! Oh, finalmente un amico! Ed ecco la prima trasformazione di Barbapapà. Ma cosa mi succede? Non posso crederci! Seconda trasformazione. Bene, bene! Posso cambiare forma come e quando voglio! Vediamo un po'! Oh, ci sono riuscito! Buongiorno cammello! Non avere paura e guardami bene! Resta di stucco! È un barbatrucco! Direttore! Barbapapà è uscito dalla gabbia! È ora dal cammello! Ai ai ai! È meglio scappare! Presto! Presto! Dobbiamo acciuffarlo! Fermati! Fermati! Scusa, ma ho bisogno di un nascondiglio! Ecco dove ti sei cacciato! Ci penso io, direttore! Oh, scappa ancora! Prendiamolo, prendiamolo! Ehi, ne è venuta un'idea! Testa di stucco! È un barbatrucco! Eccolo laggiù! Presto, prendiamolo! Si è trasformato l'attruzzo! Resta di stucco! È un barbatrucco! Ma è sparito? Ma era qui? È vero, io l'ho visto! Ma dove può essere andato? Ma... Oh? Ma... Ma... Ma questo non è un albero! Oh! Vai via! Se non vuoi stare in gabbia, non puoi rimanere nello zoo! Povero me! Ecco arrivare i barbapapà, barbapapà, nella famiglia barbapapà, vieni con noi dai barbapapà, tu li vedi trasformare come gli va, come gli può, vieni con noi dai barbapapà. Ci sono barbapapà, barbabamma, barbidù, barbuil, barbabella, barbadura, barbottina, barbidù, barbalà. È la prima volta che barbapapà va in giro per la città e non conosce ancora i pericoli di una grande metropoli. Ma che cos'erano quelli? Nel frattempo, al parco zoologico... Ciao, Leo! Eccoti un bel cosciotto! Buon appetito! Beh, una piccola passeggiata prima del pranzo era quello che ci voleva! Ma che cosa... Aiuto, aiuto! Il lapardo è scappato dalla gabbia! Aiuto, aiuto! Oh! Cosa vedo? Imbitanti salsicce calde calde! Aiuto! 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 Resta di stucco! È un barbatrucco! Aiuto! Aiuto! Siamo salvi! Ma perché non arrivano i guardiani dell'ucoo? Ehi, mi è venuta un'idea! Resta di stucco! È un barbatrucco! Grazie, barbapapà! Sei stato bravissimo! Non so come ringraziarti, barbapapà! Senza di te non ce l'avremmo mai fatta! Ciao! È stato un piacere, direttore! Arrivederci! Povero leopardo, come lo capisco! Anche lui si era stancato di stare chiuso in gabbia! Allora! E vuoi spostarti? Dai, lasciami passare! E togliti di mezzo! Non vedi quanto sei ingombrante! Muovici, muovici! Devo andare all'uomo! Circolare, circolare! Si tocca di mezzo! Forza! Avanti! Via! Mi scusi, signore! Allora, vuole togliersi di mezzo, sì o no? Venga con me! Guardate che gigante! Un biglietto, per favore? No, non posso farla entrare! Non abbiamo poltrone adatti a lei! Ciao! Che bello! Vuoi bagnarti i piedi con noi? Piacere di conoscervi, bambini! Perché non ti tuffi? Sei simpatico! Quante volte vi ho detto che non si parla con gli sconosciuti? Ma mamma! Così simpatico! È proprio triste vivere in una città! C'è del fumo! Aiuto! Aiuto il fuoco! La casa va a fuoco! Resta di stucco! È un barbatrucco! Si accomodi anche lei, signora! Aiuto! Arrivo! Arrivo! Basta! Basta! E' un'acqua! È un'acqua! È un'acqua! È un'acqua! È un'acqua! Incazione! Mamma! Papà! Venite a vedere chi c'è! Barbapapà ha salvato un sacco di gente da un incendio Può rimanere con noi adesso E va bene, guarda che bella casetta che ho preparato per te Oh, finalmente una casa in cui posso abitare È il regalo più bello che potessi ricevere Ecco arrivare i Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Che vincono dai Barbapapà Tu li vedi trasformare come gli va Non è il Barbapapà Ci sono Barbapapà, Barbamamà, Barbidù, Barbuil Barbabella, Barbadura, Barbottina Barbidù, Barbalala Prego signori, buona giornata D'estate quando fa caldo non c'è niente di più bello Che andare in spiaggia a prendere il sole E a rinfrescarsi con un bel bagno Il problema è che tanta altra gente ha avuto la stessa idea Dove ci cambiamo? Resta di stucco È un barbatrucco Quando si ha Barbapapà come amico È semplice mettersi il costume da bagno Anche se nei paraggi non c'è uno spogliatoio Dai, andiamo a fare un bel bagno Sì! Prendi la palla, Carlotta! È mia! C'è tantissima gente in acqua Non importa, riusciremo a nuotare anche noi Ah, finalmente un po' di refrigerio Aiuto, una balena! Carlotta e Francesco mettono la maschera E grazie a Barbapapà possono respirare anche stando sott'acqua Resta di stucco È un barbatrucco Hai visto quanti pesci buffi ci sono nel mare? Che bene! Ho sempre sognato di stare in un sommergibile Di esplorare i fondali marini Guarda, quel pesce si illumina Non sapevo che ne esistessero così Attento, Barbapapà Quel pesce ci viene addosso Niente paura, ragazzi L'avevo già notato Abbiamo compagnia Ci sono i delfini Mi piacerebbe così tanto giocare con loro Resta di stucco È un barbatrucco Non è giusto, Barbapapà Sei troppo grosso Non riesco a lanciare la palla a Carlotta La verità è che sono più bravo di te Ma neanche a casa propria si può stare tranquilli Ora ti faccio vedere io Zack! Ah, qualche pesce mi ha morso il piede Resta di stucco È un barbatrucco È troppo grande È meglio scappare Grazie, Barbapapà Salite, ragazzi Vi porterò a fare un bel giretto Com'è lunga quella nave Sembra una città galleggiante Una nave come questa serve a trasportare il petrolio E viene chiamata petroliera Basta gettare petrolio in mare In questo modo sporcherete tutte le spiagge E poi dove andranno a divertirsi i bambini? Ma che bel pesciolino rosa Vuoi vedere che ti faccio diventare tutto nero? Non siete affatto divertenti? Non siete affatto divertenti? Non siete affatto divertenti? Se torniamo a casa con chati così la mamma ci sgriderà Cosa possiamo fare? Niente paura, ragazzi Resta di stucco È un barbatrucco E ora pulirò anche voi due Ecco fatto Beh, già che ci sono posso dare una ripulita anche alla spiaggia Ecco, metti tutto qua dentro Resta di stucco È un barbatrucco Bravo, Barbapapà Bisogna rispettare la natura Ecco arrivare i Barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Che vincono dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Che vincono dai Barbapapà Ci sono Barbapapà, Barbamamà, Barbidù, Barbuil, Barbabella, Barbadura, Barbottina Che cosa è successo a Barbapapà? Improvvisamente non sorride più Non scherza più con i suoi amici uccellini Non va in giro con Carlotto e Francesco Che cos'hai Barbapapà? Che cos'hai Barbapapà? Non fa altro che sospirare Di tanto in tanto Grosse lacrime rigano la sua faccia E cadono dritte sul gatto Che era lì per consolare Barbapapà Scusami tanto, gattino Io non volevo bagnarti Mi spiace che sia così triste Ma cosa possiamo fare? Ho un'idea Faremo uno spettacolo con le marionette Sì, certo Vieni Barbapapà Vieni a vedere come sono divertenti Avete capito bene ragazzi Bisogna far ridere Barbapapà a tutti i costi Sta arrivando Siete pronti? Sì Resta di stucco È un barbatrucco Signore e signori Inizia lo spettacolo Buongiorno ragazzo Hai visto un ladro che scappava? No signore Non ho visto nessuno Come ti permette? Secondo me si è ammalato Francesco Il vostro Barbapapà deve essere ammalato Non preoccuparti Barbapapà Il nostro dottore è molto bravo e gentile E ti farà guarire in fretta Non sappiamo più cosa fare dottore È sempre triste e non fa altro che piangere Forse ha qualche malattia Facciamo una bella visitina Ecco qua Non avere paura Non ti farò male Respira Sì così Bene Non capisco Proviamo i riflessi Niente Incredibile Non è malato I riflessi sono buoni Lui non è malato Ha semplicemente bisogno di stare con altri Barbapapà I Barbapapà sono molto rari Sarà in grado di cercarne qualcuno da solo? Lui non sarà solo mamma Lo aiuteremo noi Ciao Barbapapà Speriamo di rivederti presto In carrozza! In carrozza! In carrozza! Resta di stucco È un barbatrucco Noi andiamo Ciao mamma Ciao papà Ciao ragazzi Fate buon viaggio E state attenti Ciao! Torneremo presto! Ciao! E così inizia il viaggio Alla ricerca di altri Barbapapà Ecco arrivare i Barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Che vincono dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come li va Come li può Non è il Barbapapà Ci sono Barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbalala Eccoci al mare Evviva il mare Evviva! È bellissimo fare una pausa sulla spiaggia durante un lungo viaggio Carlotta Francesco e Barbapapà sono in viaggio attraverso il mondo alla ricerca di altri Barbapapà Salve! Guarda Francesco una conchiglia salterina Resta di stucco È un barbatrucco Ma che succede? Resta di stucco È un barbatrucco Si riparte! I nostri ragazzi prendono la loro bicicletta e la roulotte di Barbapapà e la caricano sul barbaliscafo Buon viaggio! Forte questo barbaliscafo! Visto com'è veloce! Guarda! La bianche scogliere di dove? Ho visto un pesce che voglio catturare per pranzo C'è un gabbiano in acqua Oh, ma un mostro! Oh, no! Sto per finire nelle reliche Brava, Carlotta Grazie per avermi avvertito Le bianche scogliere di Dover Che bei posti stanno visitando i nostri amici Pedala, pedala ne hanno fatta di strada Londra ormai è molto vicina Eccoci Siamo nella fumosa e grigia Londra Fra poco li sentiremo arrivare Sentito? Che vi dicevo? Ecco i nostri simpatici avventurieri Alla ricerca di nuovi barba papà Oh, non potete circolare con un veicolo simile Non è a norma E poi è troppo ingombrante Una bella contravenzione non ve la toglie nessuno Oh, permette? Si arroccia Resta di stucco Oh, è un barbatrucco Cosa? Bar-ba-pa-pa-pa Oh, è incredibile Bye bye Andate pure Buongiorno signore Sa se ci sono dei barba papà a Londra Oh, neanche uno, fratello In questo paese non esistono Devi andare in India Laggiù sì che troverai dei barba papà E so che ci sono anche delle barba mamme Che ne dici? Andiamo in India? D'accordo Partiamo pure Sai indicarmi la strada per l'India? Ma certo, fratello, da quella parte Giù per le scale Oh, piano ragazzi Si va in India! Ecco arrivare i barba papà Barba papà Nella famiglia barba papà Vieni con noi dai barba papà Tu li vedi trasformare Come li va Non dai barba papà Ci sono barba papà Barba mamma Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbadala Barbapapà, Carlotta e Francesco Sono in viaggio per l'India Stanno cercando altri barba papà Perché il nostro barba papà È stufo di stare da solo Ha bisogno di compagnia Oh no! Che cosa è successo? Ma perché si è fermato? C'è stato un incidente Andiamo a vedere Corriamo Vediamo Oh, il ponte è crollato Oh bella Ma come è possibile? È vero Resta di stucco Guarda Barbapapà si sta trasformando È un barbatrucco Come è forte Barbapapà Siamo salvi Siamo salvi L'India ora procede tranquillo Eccoci arrivati finalmente Com'è diversa l'India dal nostro paese E diverse sono anche le persone che la abitano Ecco un celebre fachiro Posso farlo anch'io? Resta di stucco È un barbatrucco Che buffo Resta di stucco È un barbatrucco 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 Ascoltate questo suono meraviglioso Avete capito di chi si tratta? È l'incantatore di serpenti Posso trasformarmi anch'io Ecco fatto Ragazzi Guardate me Però se la cava piuttosto bene Barbatrucco Bravo Bravo Grazie Grazie bambini Il serpente vero però ci è rimasto un po' male Signor fachiro Lei che sa tutto Può dirci dove abitano i barbapapà? Se non sbaglio C'è un solo uomo al mondo Che sa dove si trovano i barbapapà Ma non è qui Credo che abiti in America In America sì Mi pare Andiamo Presto Entra nella roulotte Barbapapà Si va in America Il fachiro ci ha detto che lì c'è una persona Che sa sicuramente dove possiamo trovare altri barbapapà In America? E va bene Perché no? Si parte per... Si parte per l'America E va arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Che vincono dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come li va Come li va Che vincono dai barbapapà Ci sono barbapapà, barbamamà, barbidù, barbuil, barbabella, barbadura, barbottina Carlotta, Francesco e barbapapà Si sono imbarcati su una grande nave Che li porterà in America Una volta giunti a destinazione Si metteranno alla ricerca di altri barbapapà Di solito i viaggi in nave sono molto tranquilli Piuttosto confortevoli Ma a volte... Beh... A volte qualche incidente può capitare Si salvi chi può! Si penso io Presto di stucco È un barbatrucco Coraggio, tuffatevi Ben presto anche l'equipaggio abbandona la nave No, non proprio tutti Sembra che ci sia rimasto qualcun altro lassù Niente panico, gente Vi salvo io Ti prego, barbapapà Salva il cagnolino Ma certo Resta di stucco È un barbatrucco Vieni Sei salvo, piccolo Fortunatamente Barbapapà ha tanta forza nelle braccia E dopo una lunga vogata Ecco spuntare all'orizzonte La terra Guardate Siamo arrivati in America Siamo a New York I ragazzi hanno sempre sentito che New York ha grattacieli altissimi Ma vederli con i propri occhi lascia davvero senza fiato È qui che lavora il signore che sa dove si trovano i barbapapà Al centesimo piano, signori Che velocità Barbapapà, non dirmi che hai paura degli ascensori Ecco l'ufficio del manager Sarà lui a darci le informazioni Ma certo, certo che lo so Ma sedetevi, prego Allora, ci può dire dove vivono i barbapapà? In campagna, cari ragazzi Come mi piacerebbe vivere in campagna Lì sì che c'è pace, serenità Venite, vi faccio accompagnare con il mio elicottero Accomodatevi Grazie, signor manager Arrivederci Vorrei essere in campagna Un elicottero Un elicottero, e chi sarà mai? Testa di stucco È un barbatrucco Buongiorno, signora Per favore, sapete dirci dove si trovano i barbapapà? I barbapapà? Forse sulla luna Sulla luna? Perché no? Si decolla verso la luna! Arrivederci Ciao! Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Che dico noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come li va? Come li va? Non è barbapapà Ci sono barbapapà, barbamamà, barbidù, barbui Lui dai dai Barba bella, barbadura, barbottina Barbidù, barbala Chiusi nella loro roulotte spaziale I nostri amici stanno per raggiungere la luna Alla ricerca di altri barbapapà Guarda che animale strano Ho paura E quello cos'è? È vero Ci sono delle differenze rispetto agli esseri viventi che ci sono sulla terra Ma a quanto pare l'amore è un sentimento universale È un'esperienza fantastica per i nostri piccoli astronauti Appena saranno tornati a casa ne avranno di cose da raccontare ai loro compagni di scuola Ehi, quei piccoli pianeti stavano per venirci addosso Forse è meglio tornare a casa È tutto molto interessante, ma io non vedo altri barbapapà Sarà meglio tornare sulla terra Indietro tutte! Stiamo scendendo a una velocità pazzesca Come faremo a fermarci? Sta tranquilla Barbapapà sa come fare Resta di stucco È un barbatrucco Barbapapà infatti apre le sue grandi ali E plana dolcemente nell'atmosfera terrestre Accarezzando le nuvole Guarda, Carlotta! La nostra casa! Oh, rallenta! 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 Ma cosa succede? Sono arrivati i marziani! Ciao papà! Ciao mamma! È bellissimo ritrovarsi di nuovo tutti insieme Ciao barbapapà! Oh santo cielo, il mio bambino! Allontanatevi, presto! Un altro barbapapà Anzi no, una barbamamma Ciao Ciao Questi fiori sono per te Grazie Barbapapà e barbamamma Si sono sposati Adesso sì Che barbapapà è felice Un bel giorno Barbapapà e barbamamma Decidono di avere dei piccoli E come fanno le tartarughe Depongono le uova nel terreno Ci vuole solo un po' di tempo I piccoli di barbapapà Stanno già iniziando a crescere Un pomeriggio di qualche giorno più avanti I ragazzi giocavano a palla nel giardino Quando all'improvviso Che belli! Venite a vedere Sono nati i piccoli di barbapapà Avviva Come sono carini Non piangere Ciao tesoro mio Sono nati sette piccoli di barbapapà Congratulazioni barbapapà Sono bellissimi Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non è barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbalala I pescatori quando non sono per mare Hanno sempre qualcosa da fare Questo vecchio marinaio infatti Sta riparando la rete da pesca Oh ma che cosa? Mi scusi Dove è ormeggiata la grande nave? Là giù Grazie mille Che bello Voglio fare un perturbo Grazie capitano Siamo arrivati barbamamma Che ve ne pare piccoli? Bella questa nave vero? Bellissimo Come grandi Oh? Oh la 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 Visto? Non vi sembra uguale a Barbottina Parpaparpa Non prendere in giro tua sorella Basta litigare Andiamo dal padrone della nave Buongiorno signore, vogliamo noleggiare la sua nave Perfetto, è una giornata meravigliosa per fare un bel giro in mare Molla la cima, leva l'ancora, la nave parte con altimone barba papà Arrivederci! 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 Scriveremo le più in questo e gli uragani Ma cosa dici? Io ho paura! Questa nave ci porterà fino ai Caraibi! Ma incontrerai! Secondo me sono pazzi a partire proprio adesso Il tempo sta per cambiare e non promette niente di buono Vola! Vai ad avvisarli! Purtroppo però, i gabbiani non riescono a farsi capire dai ragazzi I barbabèbè ridono, scherzano e pensano che i gabbiani abbiano fame Barbabarba dà da mangiare anche ai pesci Ehi! Avete visto com'è grosso quel pesce? Ma che succede? Ah! Cado! Presto barbabapà, bisogna fare qualcosa! Aiuto! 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 Niente paura, ci penso io! Presto di stucco! È un barbatrucco! Ed ecco che barbabapà si trasforma in una ciambella E salva il suo piccolo Ecco le prime nuvole Il sole si nasconde Si alza il vento E il mare inizia a diventare grosso È arrivata La tempesta I barbabèbè diventano subito tristi Vi ho preparato qualcosa da bere, piccoli La nave viene sollevata dalle onde E il vento rischia di strappare le vele Salto sull'albero maestro Controllare la vela! Vengo ad aiutarti! Attenta Carlotta! Il coraggioso Francesco decide di salire ugualmente Il mare fa davvero impressione visto da lassù E a un certo punto un'onda altissima rompe il colombiere In cui si trova Francesco Arrivo Francesco! Ci penso io! In men che non si dica Barbottina si trasforma in colombiere E salva il suo amico Francesco Anche la vela è rotta Resta di stucco È un barbatrucco Un barbatrucco Un'onda ha portato via la sirena! Niente paura Barbaforte Farò io la sirena Il mare si agita sempre di più E manda in pezzi la nave Trasformiamoci anche noi in vele Resta di stucco È un barbatrucco E con l'aiuto dei barbatrucchi La nave riesce a superare la tempesta E a fare ritorno in porto Terra! Terra! Siamo arrivati! Terra! Evviva! Siamo tornati sani e salvi! Evviva la barbanave! Evviva la barbanave! Siamo tornati! Evviva! Evviva! Evviva la barbanave! Evviva! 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 è un bellissimo pomeriggio di primavera e i bambini giocano in giardino con i barba bebè è divertente giocare con i piccoli perché loro si adattano a qualsiasi gioco si trasformano in altalena, in pallone e sanno fare anche lo scivolo ciao lumachina, giochiamo insieme barba barba sta facendo un retratto di barba papà e siccome è convinto che la pittura abbellisca ogni cosa dipinge la lumaca di rosa barba lalla e barba bella si dedicano alla musica e alla danza certo che adesso ho una grande famiglia e la casa è diventata un po' stretta, come posso fare? oh no, piove presto piccoli, tutti in casa, non voglio che vi bagnate sbrigati barba forte, sei sempre l'ultimo aiuto, che paura vieni barbazzotti, aiuto io grazie, non ce la faccio non riesco a entrare la casa è completamente distrutta ci penso io a ripararvi dalla pioggia la mia collana, la mia collana non piangere barba bella, l'aggiusto io vi ho portato un ombrello ehi, ma chi c'è là sotto? vogliamo uscire ecco fatto grazie Carlotta ci sono venite con me, conosco una casa abbandonata in cui potrete ripararvi forza bambini, seguitemi senza fare storie guardate sembra quasi un castello, vero? ci sono tante stanze e ci sarà posto per tutti, ne sono sicuro è bellissima tutti al lavoro, fratelli sistemiamo la casa come divertente gente aiuta papà e tagliare le fascine insieme a lui tante perché l'inverno è freddo se di stare con le mani in mano non ti va muovi le lavore insieme al tuo papà ora che tu sei, ora che tu sei come il tuo papà tuo papà corre per il dia, corre pata pata papà cosa c'è, cosa c'è, di più divertente e poi si sa che papà se l'aiuterò se l'aiuterai con il cioccolato ci ripagherà ah, è proprio bella la casa della famiglia barba papà con l'aiuto di tutti è diventata una reggia e adesso andiamo a comprare tutto quello che serve per la nostra casa allora, tavolaccia, pennelli, colori, cavalletto mi manca qualche tela barba bravo è un vero scienziato e compra le attrezzature per i suoi studi barba bella pensa solo alla sua bellezza e prenderà un grande specchio barbottina ha solo libri barba zoo vuole dei nuovi amici animali barba mamma e barba papà si stanno chiedendo come faranno a trasportare tutta quella roba resta di stucco è un barbatrucco avanti bambini caricate tutto sul barbacarro non c'è altro barbapapà possiamo andare a casa lo sportivo barba forte ha trovato tutto quello che cercava e nonostante il peso vuole portare tutto da solo signore e signori ecco a voi la casa della famiglia barbapapà ecco a arrivare i barbapapà barbapapà nella famiglia barbapapà vieni con noi dai barbapapà tu li vedi trasformare come li va come li va non hai barbapapà ci sono barbapapà barbamamà barbidù barbui barbapapella barbadura barbottina barbidù barbala come è bella la nuova casa della famiglia barbapapà la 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 è talmente bella che barbaparba ha deciso di dipingerla in un quadro allora cominciamo dal cielo, sì che cosa vuoi? ah ho capito vuoi che risieda anche te nel quadro? ma perché buttano giù quella casa? barbafamiglia ve li ti a vedere? guarda barbapapà guarda barbapapà se non la smettono se la vedranno con me ah buongiorno signor barbapapà ecco il nuovo progetto la sua casa sarà rasa al suolo e costruiremo questo modernissimo condominio che cosa gliene pare? non è meraviglioso? non possono buttar giù la nostra casa non possono! andiamo barbapapapapà non possiamo fare nulla vieni da bravo cammini abbiamo quasi finito questa sarà la vostra nuova casa grazie ma è troppo piccola per noi questa casa come faremo a vivere qui tutti insieme? hai ragione barbamamma non possiamo restare qui andiamo via subito e così la famiglia barbapapà si ritrova di nuovo senza casa in città non è facile trovare una casa per una famiglia così numerosa lo spazio per le abitazioni è stato occupato dalle fabbriche e con esse è arrivato anche l'inquinamento ehi in quel prato possiamo costruirci una bella casa ciao paperotta saluta guardate com'è bello abbiamo un ruscello tutto per noi passeremo la notte qui resta di stucco è un barbatrucco buonanotte famiglia barbapapà domani vi aspetta una giornata molto faticosa e il giorno dopo di buon mattino tutti in piedi buongiorno a tutti dormito bene? al lavoro tirati fuori gli attrezzi e la barba plastica la famiglia barbapapà costruirà una casa tutta nuova la barba plastica si impasta come il cemento barbalalla si occupa del trasporto e barbapapà con la sua mole dà la forma alla casa secondo un progetto fatto apposta per loro da un grande architetto la nostra casa sarà così l'ho disegnata io esci barbapapà ho finito anche barbamamma aiuta a costruire la casa e barbaparba inizia a dipingere le stanze stiamo facendo proprio un buon lavoro allora barbamamma non trovi anche tu che sia bella? sì è bellissima vivremo felici e contenti in questa casa con i nostri meravigliosi bebè ecco arrivare i barbapapà barbapapà nella famiglia barbapapà vieni con noi dai barbapapà tu li vedi trasformare come gli va come gli va vieni con noi dai barbapapà ci sono barbapapà barbamamma barbidu barbui la nuova casa della famiglia barbabapapà è la più bella del mondo barbabarba ha il suo laboratorio di pittura barbalalla ha la sua stanza per suonare barbabella si fa bella tutto il giorno barbazò può tenere con sé i suoi amici animali barbabravo osserva le stelle con il telescopio barbottina è nella sala di lettura e barbavorte in palestra buongiorno barbapapà buongiorno barbamamma vi ho portato la sfremuta grazie barbalalla che buona vieni qui dammi un bacino grazie barbalalla svegliatevi e venite fuori c'è da lavorare in giardino venite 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 resta di stucco è un barbatrucco bravo barbabravo come diventemente gente aiuta papà e dargli una mano quando chiede di te aiuta papà se non ce la fa e ha bisogno di una mano come diventemente gente aiuta papà e tagliare le fascine insieme a lui tante perché l'inverno è freddo se di stare con le mani in mano non ti va muovi le lavore insieme al tuo papà buongiorno uccellino non credo ai miei occhi guarda laggiù barbapapà guarda guarda oh no ma quelle macchine distruttrici ci perseguitano non abbiamo speranza barbamamma sembra che vengano proprio qui venite bambini venite qui presto le macchine demolitrici ci hanno seguito fin qua ma questa volta non lasceremo la nostra casa andiamo a prepararci per la battaglia tutta la famiglia barbapapà si mette al lavoro mescola e gira si gira e rimescola è pronta? con la barba plastica si possono fare tantissime cose carichiamo subito le munizioni generale barbapapà bravi piccoli state facendo un ottimo lavoro resta di stucco è un barbatrucco arrivano arrivano lasciami stare lasciami stare aia mirare fuoco caricare fuoco la barba plastica funziona alla grande riesce a mettere fuori uso quei brutti mostri si attacca agli ingranaggi e non li fa più muovere ce l'hanno fatta i distruttori se ne tornano a casa è così tanta la felicità per lo scampato pericolo che la famiglia barbapapà e tutti gli amici cantano e festeggiano per tutta la notte ogni volta che vedo la nostra casa penso che sia la più bella del mondo che è un'altra cosa ci sono barba papà, barba mamma, barbidù, barbuil, barba bella, barba dura, barbottina, barbidù, barba la la io vado al mercato a fare la spesa, mi raccomando piccoli fate i bravi, ciao! ciao mamma, ciao a dopo barbottina ha i mattoncini delle costruzioni e barbabella ha un piccolo trenino con cui giocare ma a quanto pare non hanno capito bene come si gioca ma no, non si fa così e aiutiamo noi? d'accordo scusa barbottina, se vuoi ti faccio vedere come si gioca guarda barbabella, bisogna attaccare i binari tutti insieme, così io sto costruendo un grattacielo dopo lo puoi fare anche tu, se ti piace ho capito, vogliono giocare loro lasciamoli stare, mi è venuta un'idea resta di stucco e un barba trucco guarda che bel palazzo come va veloce insomma, vuoi stare attento, hai fatto crollare la mia costruzione hai visto come corre il mio trenino? si va forte, però gira e rigira dopo un po' annoia ci vorrebbe un ponte, una galleria hai ragione, ci penso io mi è venuta un'altra idea ma dov'è il trenino? che bello, così andrà in giro per tutta la casa barbazzo e barbabravo si stanno proprio divertendo con il loro trenino vediamo insieme quanti barbatrucchi riescono a fare barbazzo e barbazzo mi gira la testa adesso basta barbazzo, lasciami andare ma sei tu che non mi lasci andare che malla che cosa fate? un nuovo giacco? non prenderci in giro ma ecco che barbamamma torna a casa eccomi a casa, piccoli allora, com'è andata? vi siete divertiti? tantissimo pensa che barbazzo e barbabravo hanno inventato un nuovo gioco aiuto, aiuto, mamma ci siamo intrecciate santo cielo, ma che cosa avete combinato? le mele, che buone le voglio una, le voglio una anche io quelle mele devono essere davvero deliziose visto come le state divorando ecco arrivare i barbapapà nella famiglia barbapapà vieni con noi dai barbapapà tu li vedi trasformare come gli va come gli va non hai barbapapà ci sono barbapapà, barbamamma, barbidù, barbui il barbabella, barbadura, barbottina barbidù, barbala barbapapà barbapapà si è unito a una carovana che sta attraversando il deserto che caldo il povero dromedario esausto crolla per la stanchezza e ora niente paura barbapapà ha la soluzione ecco fatto che caldo il sole picchia sempre più forte resta di stucco è un barbatrucco fa caldo lo stesso non è stata una buona idea oh no anche gli altri dromedari stanno morendo di sete e va bene farò un treno di tappeti finito che fatica un rubinetto acqua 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 oh no acqua sporca e petroio il viaggio è lungo e sembra non finire mai che caldo oh avete visto anche voi c'è un oasi speriamo che non sia un miraggio evviva evviva è una vera oasi e i dromedari finalmente possono dissetarsi a volontà come fresca è meglio di una piscina ma non siamo soli buongiorno amici anche voi avete sete vero? ma che succede? l'acqua è quasi finita ecco perché il ruscello è a secco vado a vedere come mai non arriva più acqua aspettatemi qui torno subito qui c'è una diga ecco spiegato il mistero vado su a dare un'occhiata non posso demolire la diga ma se non arriva acqua agli animali loro possono morire di sete devo trovare una soluzione ecco scaverò un nuovo canale che faccia scendere l'acqua fino all'oasi che faccia scendere l'acqua ce l'ho fatta acqua in arrivo bevete rinfrescatevi l'oasi è di nuovo una vera oasi evviva ci voleva proprio una bella doccia fresca di evitare il barba papà ecco arrivare il barba papà barba papà nella famiglia barba papà Vieni con noi dai barba papà Tu li vedi trasformare come gli va Vieni con noi dai barba papà Ci sono barba papà, barba mamma, barbidù, barbuil Barba bella, barba dura, barbottina Barba papà Vieni con noi barba papà Il migliore amico sempre di tutti gli animali Del coniglietto senza tana è lui Il migliore amico sempre di tutti gli animali Dei cervi, degli agnelli e dei cinghiali Il migliore amico sempre di terra, in mare Lassù, qua giù, si chiama barbidù Ho trovato un uovo, è tuo? Uno, due, tre Uno, due, tre Allora, questo uovo è tuo, sì o no? Senti, ho trovato un uovo, per caso è tuo Non può essere mio, è più grande di me Ciao, paperotta, ho trovato un uovo e non so di chi è, è tuo? No, guardali, i miei fucini sono già nati Chiedi alla spatola Grazie Scusa se ti sveglio, ma non è che magari hai perso tu questo uovo Come faranno queste uova senza la mamma? Ah, sì! Resta di stucco E un barbatrucco Che buco! Un barbapapà che cova le uova Troppo divertente Barbazò, ma cosa stai facendo? Ho trovato delle uova e le sto covando Bravo, Barbazò, continua così Ciao, pulcini No, io non sono la vostra mamma Come ti permetti, questi non sono i tuoi pulcini Forza, venite via, avanti Vergognati Oh, oh, mi sa che le uova si stanno prendo Oh Oh, ma sono tartarughe Che carine Ero convinto che foste uccellini Ciao Ciao, io mi chiamo Barbazò Forza, venite con me Oh, ma che fate? No, non andate via Oh, che peccato Avviva, sta ritornando Oh, come sei dolce Hai deciso di rimanere con me Ecco arrivare i Barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va No dai Barbapapà Ci sono Barbapapà, Barbamamà, Barbidù, Barbuil Barbapapella, Barbadura, Barbottina Barbidù, Barbalala Oggi è il primo giorno di scuola E come tutti i bambini ci vanno anche i Barbapapà Barbapapà Barbaparpa, l'artista della famiglia Si è iscritto all'Accademia delle Belle Arti E con la cartella sottobraccio Va alla sua prima lezione di disegno Sono in un brutto posto Fino solo qualche fiori E una masce enorme di capelli Vai, speriamo bene Niente male Sì Bene Che disastro Barba, barba Alla lezione successiva Oggi ragazzi Dovete disegnare questa statua Tempo scaduto Mostratemi i disegni Niente male Sì Bene Oh, che disastro Proviamo a dipingere questi fiori Ma che cos'ha questa vernice? Sembra gomma da masticare La, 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 la Oh, no, ancora Colori non fate i dispettosi Tornate al vostro posto Al vostro posto ho detto Ma questi colori sono magici Oh Oh Niente male come idea Sono bravo a disegnare I colori a mescolare La mia passione sono i fiori Ne faccio sempre di tutti i colori Sono un mostro di bravura Mi piace dipingere la natura Rossi, verdi, bianchi, azzurri Tutti i fiori sono belli Arancio, viola, gialli o blu Io dipingo solo quelli Che si intonano ai tuoi occhi Solo fiori, fiori belli Che disastro! Barbabella è proprio arrabbiata Lei pensava che suo fratello le facesse un retratto Non che disegnasse solo i fiori Poveri Umi, sono un artista incompreso A me piace disegnare fiori Che male c'è! Barbabarba ha deciso di aprire una mostra delle sue opere I suoi quadri rappresentano solo fiori Ma i fiori non vanno di moda in questo periodo E nessun visitatore entra ad ammirare i suoi quadri Che peccato! Sono un artista incompreso Andiamo a casa Che sfortuna! Non me ne va dritta una oggi Ma è magnifico! Che colori che è pennellata! Questo quadro è semplicemente stupendo Ma davvero? Ci sono! Ho trovato il mio stile! Ed ora ammirate! Mirate! Che bravo! Oh davvero bravo! Sì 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 sì! È brillata dal film espitale! Oh meraviglioso! Meraviglioso! Bravo! Visto! Ecco fatto! La mia nuova opera è finita! Bellissima! Fiore! Surgento! Ecco arrivare i bar papà Bar bar papà Nella famiglia bar papà Che vincono dai bar papà Tu li vedi trasformare Come li va ci sono barba papà, barba mamma, barbidù, barbuil, barba bella, barba dura, barbottina, barbidù, barba la la pronto barba bravo? debole come battuta eh? e il tuo rovescio è pessimo fate un gioco lentissimo se volete vedere come si gioca veramente a tennis guardate barba forte io sì che sono un campione oh che ritmo oh è bravo sì ecco fatto spero che abbiate imparato qualcosa certo che barba forte è proprio forte sì certo ma solo perché lui è allenato un momento ma io non ho mai fatto equitazione mi piacerebbe tanto provare c'è un cavallo senza cavaliere facciamo una bella corsetta aspetta aspetta non ero pronto così non sono molto comodo con i piedi nelle staffe è meglio fermo, fermo, no io invece so montare a cavallo resta di stucco è un barbatrucco ora che ci penso lo posso fare anch'io resta di stucco è un barbatrucco visto com'è facile bravo barba forte io non ci credo pensi davvero di poter saltare così in alto guarda e impara fratello visto che ti dicevo adesso tocca a te è troppo alto ascensore per favore resta di stucco è un barbatrucco ecco fatto facile, no? e va bene proviamo con qualcosa di più difficile la corsa a ostacoli guarda vediamo tu cosa sai fare ostacoli superati e ora che cosa facciamo, campione? dunque, buggerato no cara che neanche però non se ne parla vieni qui barbabravo ti darò prova della mia forza e della mia superiorità pensi di riuscire a lanciarla così lontano? non lo so, ci provo tieni, metticela tutta ehi barba forte ti ho battuto anche questa volta come vedi ho fatto un lancio più lungo del tuo ecco arrivare i barbapapà barbapapà nella famiglia vieni con noi dai barbapapà vieni con noi dai barbapapà tu li vedi trasformare come gli va vieni con noi dai barbapapà ci sono barbapapà barbamamà barbidù barbuil barbapella barbadura barbottina barbidù barbapala sì, arrivo sì pronto sono barbaggiochi parra ma sì, certo barbapapà dobbiamo occuparci della piccola Alice oh, che tesoro ma come piccolina vieni Alice vieni da barbamamma ma come sei bella posso farti una carezza oh, è l'ora del biberon tieni barbabella daglielo tu va bene mamma quanta fame ha oggi Alice vuoi fare il ruttino? restati stucco è un barbatrucco si fa il bagnetto siamo arrivati barbottina riempimi d'acqua ciao Alice vieni in braccio ecco fatto ora puoi giocare nell'acqua no, no così mi bagni sei proprio una monella tocca a te barbalalla è ora di vestirsi mettiamo un po' di talco così e adesso maglietta e salopette brava Alice abbiamo finito ah, finalmente possiamo fare un bel sonnellino ah ah resta del stucco è un barbatrucco fai la nina fai la nanna bella bimba della mamma fai la nina le foglie cadono è arrivato l'autunno Alice nel frattempo è cresciuta un po' è una brava bambina non fa mai capricci è sempre sorridente è una vera dormigliona si è fatto tardi amici venite forza torniamo a casa è ora di mangiare gli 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 resta di stucco è un barbatrucco mmmm che buona questa pappa brava Alice e con un altro barbatrucco ora ti facciamo giocare forza piccola cammina da sola fino a barba papà coraggio così brava sta un po' ferma Alice fai un piccolo sforzo su brava ti farò giocare sul cavallino a dondolo resta di stucco trotta trotta cavallino trotta trotta vieni Alice che qui c'è il tuo peluche preferito Alice Alice vieni qui piccola quel cattivone di barba barba stava scherzando eh sì i bambini sono fatti così mangiano giocano e dormono e qualche volta piangono ecco arrivare i barba papà barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come gli va come gli va non è barba papà ci sono barba papà barba mamma barbidù barbuil barba bella barba dura barbidù barbidù barba la la barba papà il sole si è appena levato e nella casa dei barba papà stanno dormendo ancora tutti il piccolo uccellino che dorme sul telescopio di barba bravo è sempre il primo a svegliarsi il grande scienziato e inventore barba bravo ha costruito un orologio sveglia all'apparenza un po' bizzarro ma molto efficace una spremuta d'arancia è quello che ci vuole è proprio negli occhi come brucia devo inventare qualcosa per risolvere il problema questo su un tubo giù con questa macchina niente più schizzi negli occhi al lavoro beh bisogna ammettere che è in gamba barba bravo sta costruendo una macchina piuttosto ingombrante ma se servirà effettivamente a risolvere il problema ci siamo è il momento della verità bucce da una parte la polpa di scarto dall'altra e il succo nel bicchiere chissà com'è buona è meglio alla vecchia maniera chila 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 un'idea diversa dalla mia coraggio adesso dica che si fa con questi rami sciacchi e con gli stracci vecchi facciamo un aquilone rosso e blu non è facile ma ricerca ce la fa e trova nella fantasia quel che nessuno ha pensato mai a volte basta un niente e tu sei il primo al mondo sai l'ho fatto proprio io uno di noi oh com'è carina oh non ho mai visto una creatura così piccola e carina vive in un mondo piccolissimo e raccoglie dei fiori come noi ma chi è quello? oh no poverina devo fare qualcosa ma che fai barba bravo no ma come ha fatto a entrare nel microscopio? ho capito sognate con i libri Davia occhi aperti vero? Oggi Barbapapà fa il capostazione Il vero capostazione è partito per le vacanze E hanno chiamato Barbapapà per sostituirlo Non si tratta di un lavoro molto difficile Anche perché arriva un solo treno al giorno Buongiorno Barbapapà, tutto bene? Tutto bene signor macchinista, grazie Tiro il freno a mano Vado a prendere una tazza di caffè Torno subito D'accordo signor macchinista La leva del freno si è sganciata Oh, il treno è partito da solo Devo fermarlo Questa di stucco È il barbatrucco È uscito dai binari Ho trovato la soluzione Presto Devo fare presto Ecco Ecco Opla Oh, arriva E adesso che faccio? Uno, due, tre Sembrava così facile fare il capo stazione E invece Un altro problema da risolvere Resta di stucco È un barbatrucco Ecco fatto Ecco fatto E anche questo problema è risolto A quella velocità A quella velocità però Mi ha fatto un po' male la schiena Ma è un barbatrucco Ma sempre più forte Resta di stucco È un barbatrucco Oh no, c'è un altro treno fermo Sarà una catastrofe Ecco fatto Dunque mi sono trasformato in treno In aereo E adesso ci sono Resta di stucco È un barbatrucco Ecco l'elicottero Un paracadute Dovrebbe farlo rallentare Finalmente ho fermato il treno E adesso riportiamolo in stazione Oh che fatica Sarà meglio tirare la leva del freno Prima che parta un'altra volta Aspetterò il macchinista qui Che cosa fai barbapapà? Vuoi fare il macchinista al posto mio? No, no È troppo complicato Preferisco fare il capostazione È un mestiere più tranquillo Arrivederci barbapapà Ci vediamo dopo domani Buon viaggio E blocca bene il freno a mano Quando ti fermi nelle stazioni Ecco arrivare il barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli può Non è barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barba bella Barba dura Barbottina Barbidù Barbalala Siamo arrivati È qui che Barba Barba realizza I suoi lavori di ceramica Buongiorno fratelli Sono contento che siete venuti a trovarmi Ciao barbapapapà Ci puoi vedere come si fa un vaso? Ma certo Prendo una palla di argilla La ammorbidisco un po' Così E poi Ahia sta attento La sistemo Mi bagno le mani Faccio girare il torno E incomincio a creare il vaso Guarda bene Barbanella Che bravo Non è difficile Ma è bellissimo Che bello Ecco Ho finito Fermo la ruota E stacco il vaso dal piatto con il filo Bravo Barba Barba Fantastico Bravo Bravo Sei un artista Mi piacerebbe tanto imparare Barba Barba Posso provare anche io Ma certo Ecco la gilla Lavoro un po' Niente male Oh no No Ho durato tutto Come faccio? Oh che disastro Che vi dici di fare un barbatrucco E trasformarti in argilla? Sì Coraggio Puoi fare un'altra prova Ecco Usa questa argilla colorata Grazie Oh ma che bravo È incredibile Magnifico Possiamo staccarla Oh Che succede? Ecco Barba Lalla Sei tu Ma era uno scherzo Per trovare l'ispirazione Barba Barba Va in un giardino A guardare le sculture antiche Come erano bravi Gli scultori del passato Eh sì Che bella Questa statua mi piace molto Voglio farla anch'io Barba Barba Si è procurato un grande blocco di marmo E con l'aiuto dei suoi fratelli Lo trasportano fino a casa Come mai avete portato questo pezzo di marmo? Ho deciso di farti una statua Barba Barba Mettiti in poggia in questo modo Così? Così Perfetto Ha fatto bene Barba Barba A frequentare l'accademia delle belle arti Guarda Barba Barba Che ne dici? È uguale a me Bravo Barba Barba Ma sei un vero artista Ehi sentite Potremmo dipingerlo di rosa Siete d'accordo? Sì Buona idea Finito Arriva Barba Mamma Mettiamoci nella stessa posizione della statua Si può sapere cosa state guardando? Ma non è possibile Vedo doppio Ci sono due Barba Papà Tranquilla Ti abbiamo fatto uno scherzo Io sono quello vero L'altro è una statua C'è me auguro A voleva Sì Che c'è me auguro La nuova È un'altra Ah C'è me auguro La nuova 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Barba papà è nato nel giardino della casa di Carlotta e Francesco. All'inizio barba papà era sottoterra e non era altro che un piccolo seme, ma con il tempo è cresciuto un po'. E con la pioggia di aprile è cresciuto molto di più e molto più velocemente. Dai Carlotta, giochiamo! Sei una frana con la palla, ti batterò ancora! Tornato il sole, Carlotta e Francesco possono giocare finalmente a palla. Bella giornata oggi, vero ragazzi? L'ideale per giocare a palla. Il piccolo seme è stanco di stare sottoterra e spinge, spinge perché vuole uscire a guardare il sole e a giocare a palla. Ma che succede? Forse c'è una dalpa là sotto. Ehi Carlotta, vieni a vedere! È incredibile! Che cos'è quella cosa? Che cos'è quella cosa? Buongiorno a tutti, io sono Barba papà. Mamma, papà, venite a vedere, c'è Barba papà! Possiamo tenerlo! Per bacco, e da dove spunta fuori questo Barba papà? No, niente da fare ragazzi, abbiamo già un gatto. Non voglio altri animali, anzi sapete che faccio? Chiamo subito lo zoo. Ciao Francesco, ciao Carlotta. Ciao Barba papà! Siamo proprio fortunati ad avere una specie tanto rara nel nostro zoo. A me non sembra tanto felice. Oh, povero me! Non posso credere di essere nato per stare dietro alle sbarre tutto il giorno. Non ho neanche un amico. Le scimmiette almeno sono tutte insieme. Ciao scimmietta, come stai? Felice di conoscerti. Buongiorno signore. Oh, finalmente un amico. Ed ecco la prima trasformazione di Barba papà. Ma cosa mi succede? Non posso crederci. Seconda trasformazione. Bene, bene, posso cambiare forma come e quando voglio. Vediamo un po'. Oh, ci sono riuscito. Buongiorno cammello. Oh, non avere paura e guardami bene. Resta di stucco. È un barbatrucco. Direttore, Barba papà è uscito dalla gabbia e ora è dal cammello. Oh, è meglio scappare. Presto, presto. Dobbiamo aggiuffarlo. Fermati, fermati. Scusa, ma ho bisogno di un nascondiglio. Ah, ecco dove ti sei cacciato. Ci penso io, direttore. Scappa ancora. Prendiamolo, prendiamolo. Ehi, ne è venuta un'idea. Resta di stucco. È un barbatrucco. Eccolo, è laggiù. Presto, prendiamolo. Ci è trastornato all'ottruzzo. Resta di stucco. È un barbatrucco. Ma è sparito? Ma era qui? È vero, io l'ho visto. Ma dove può essere andato? Ma... Oh? Ma... Ma... È un albero. Vai via. Se non vuoi stare in gabbia, non puoi rimanere nello zoo. Povero me. Ecco arrivare il barbapapà. Barbapapà. Nella famiglia barbapapà. Vieni con noi dai barbapapapà. Tu li vedi trasformare. Come li va. Come li va. Vieni. No dai barbapapà. Ci sono barbapapà, barbamamà, barbidù, barbui, barbapella, barbadura, barbottina. Barbidù, barbalalà. È la prima volta che barbapapà va in giro per la città e non conosce ancora i pericoli di una grande metropoli. Ma che cos'erano quelli? Nel frattempo, al parco zoologico... Ciao, Leo. Eccoti un bel cosciotto. Buon appetito. Beh, una piccola passeggiata prima del pranzo era quello che ci voleva. Ma che cosa... Aiuto, aiuto, il lapardo è scappato dalla gabbia. Aiuto, aiuto. Cosa vedo? Imbitanti salsicce calde calde. Aiuto, aiuto. Aiuto. No, aiuto. Resta di stucco. È un barbatrucco. Aiuto. Aiuto. Ma che dici lì? Aiuto, aiuto. Siamo salvi. Ma perché non arrivano i guardiani da un po'? Poverini. Ehi, mi è venuta un'idea. Resta di stucco. È un barbatrucco. Grazie, barbapapà, sei stato bravissimo. Non so come ringraziarti, barbapapà. Senza di te non ce l'avremmo mai fatta. Ciao. È stato un piacere, direttore. Arrivederci. Povero leopardo, come lo capisco. Anche lui si era stancato di stare chiuso in gabbia. Allora... E vuoi spostarti? Dai, lasciami passare. E togliti di mezzo. Non vedi quanto sei ingombrante? Muovisi, muovisi. Devo andare al lavoro. Circolare, circolare. Si tolga di mezzo. Forza. Avanti. Via. Mi scusi, signore. Allora, vuole togliersi di mezzo, sì o no? Venga con me. Guardate! È gigante! Un biglietto, per favore. No, non posso farla entrare. Non abbiamo poltrone adatti a lei. Ciao! Che bello! Vuoi bagnarti i piedi con noi? È un piacere di conoscervi, bambini. Perché non ti tuffi? Sei simpatico. Quante volte vi ho detto che non si parla con gli sconosciuti? Ma mamma! È così simpatico. È proprio triste vivere in una città. C'è del fumo. Aiuto! Aiuto il fuoco! La casa va a fuoco! Resta di stucco! È un barbatrucco! Si accomodi anche lei, signora. Aiuto! Sono barbatrucco! Arrivo! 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 Basta! Basta! Mamma, papà, venite a vedere chi c'è! Barbapapà ha salvato un sacco di gente da un incendio. Può rimanere con noi adesso. E va bene. Guarda che bella casetta che ho preparato per te. Oh, finalmente è una casa in cui posso abitare. E' il regalo più bello che potessi ricevere. E' il regalo più bello che potessi ricevere. Non è barbapapà. Ci sono barbapapà, barbamamà, barbidù, barbuil, barbamella, barbadura, barbottina. Barbidù, barbalalà. Prego signori, buona giornata. D'estate, quando fa caldo, non c'è niente di più bello che andare in spiaggia a prendere il sole e a rinfrescarsi con un bel bagno. Il problema è che tanta altra gente ha avuto la stessa idea. Dove ci cambiamo? Resta di stucco! È un barbatrucco! Quando si ha barbapapà come amico, è semplice mettersi il costume da bagno, anche se nei paraggi non c'è uno spogliatoio. Dai, andiamo a fare un bel bagno! Sì! Prendi la palla, Carlotta! È mia! C'è tantissima gente in acqua! Non importa, riusciremo a nuotare anche noi! Ah, finalmente un po' di refrigerio! Aiuto, una balena! Carlotta e Francesco mettono la maschera e grazie a barbapapà possono respirare anche stando sott'acqua! Resta di stucco! È un barbatrucco! Hai visto quanti pesci buffi ci sono nel mare? Che bello! Ho sempre sognato di stare in un sommergibile e di esplorare i fondali marini! Guarda, quel pesce si illumina! Non sapevo che ne esistessero così! Attento, barbapapà! Quel pesce ci viene addosso! Niente paura, ragazzi! L'avevo già notato! Abbiamo compagnia! Ci sono i delfini! Mi piacerebbe così tanto giocare con loro! Resta di stucco! È un barbatrucco! Non è giusto, barbapapà! Sei troppo grosso! Non riesco a lanciare la palla in Carlotta! La verità è che sono più bravo di te! Ma neanche a casa propria si può stare tranquilli! Ora ti faccio vedere io! Zack! Ah! Qualche pesce mi ha morso il piede! Resta di stucco! È un barbatrucco! Oh no, è troppo grande! È meglio scappare! Grazie, barbapapà! Salite, ragazzi! Vi porterò a fare un bel giretto! Com'è lunga quella nave! Sembra una città galleggiante! Una nave come questa serve a trasportare il petrolio e viene chiamata petroliera! Basta gettare il petrolio in mare! In questo modo sporcherete tutte le spiagge! E poi dove andranno a divertirsi i bambini? Ma che bel pesciolino rosa! Vuoi vedere che ti faccio diventare tutto nero? Non siete affatto divertenti! Brava! È un po' di tempo! Tu invece sei troppo divertente! Ora vi sistemo io! La spiaggia adesso è tutta sporca e non sarà facile togliere tutto quel catrame Se torniamo a casa con Chatti così, la mamma ci sgriderà Cosa possiamo fare? Niente paura, ragazzi! Resta di stucco! È un barbatrucco! E ora pulirò anche voi due! Ecco fatto! Beh, già che ci sono posso dare una ripulita anche alla spiaggia Ecco, metti tutto qua dentro! Resta di stucco! È un barbatrucco! Bravo, barba papà! Bisogna rispettare la natura! Ecco arrivare i barbapapà! Barbapapà! Nella famiglia barbapapà! Che cosa è successo a barbapapà? Tu li vedi trasformare come gli va! Non è barbapapà! Ci sono barbapapà, barbamamà, barbidù, barbuil, barbapella, barbadura, barbottina, barbidù, barbapapà! Che cosa è successo a barbapapà? Improvvisamente non sorride più? Non scherza più con i suoi amici uccellini? Non va in giro con Carlotto e Francesco? Che cos'hai barbapapà? Che cos'hai barbapapà? Non fa altro che sospirare Di tanto in tanto grosse lacrime rigano la sua faccia E cadono dritte sul gatto che era lì per consolare barbapapà Scusami tanto gattino, io non volevo bagnarti Mi spiace che sia così triste Ma cosa possiamo fare? Ho un'idea! Faremo uno spettacolo con le marionette Sì, certo! Vieni barbapapà, vieni a vedere come sono divertenti Avete capito bene ragazzi? Bisogna far ridere barbapapà a tutti i costi Sta arrivando, siete pronti? Sì Resta di stucco È un barbatrucco Signore e signori, inizia lo spettacolo Buongiorno ragazzo, hai visto un ladro che scappava? No signore, non ho visto nessuno Come ti permette? Secondo me si è ammalato Francesco, il vostro barbapapà deve essere ammalato Non preoccuparti barbapapà Il nostro dottore è molto bravo e gentile E ti farà guarire in fretta Non sappiamo più cosa fare, dottore È sempre triste e non fa altro che piangere Forse ha qualche malattia Facciamo una bella visitina Ecco, non avere paura, non ti farò male Respira, sì, così, bene Non capisco Proviamo i riflessi Niente Incredibile Non è malato, i riflessi sono buoni Lui non è malato Ha semplicemente bisogno di stare con altri barbapapà I barbapapà sono molto rari Sarà in grado di cercarne qualcuno da solo? Lui non sarà solo, mamma Lo aiuteremo noi Ciao barbapapà, speriamo di vederti presto In carrozza, in carrozza Ah, resta di stucco È un barpatrucco Noi andiamo Ciao mamma Ciao papà Ciao ragazzi Fate buon viaggio E state attenti Ciao Ciao Guardiamo presto Ciao E così inizia il viaggio Alla ricerca di altri barbapapà Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Non è il barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbadala Eccoci al mare Evviva il mare Evviva È bellissimo fare una pausa sulla spiaggia Durante un lungo viaggio Carlotta Francesco E barbapapà Sono in viaggio attraverso il mondo Alla ricerca Di altri barbapapà Salve Guarda Francesco Una conchiglia salterina Resta di stucco È un barbatrucco Ma che succede? Resta di stucco È un barbatrucco Si riparte I nostri ragazzi Prendono la loro bicicletta E la roulotte di barbapapà E la caricano sul barbaliscafo Buon viaggio Forte questo barbaliscafo Visto com'è veloce Guarda La bianca scogliere di dove? Ho visto un pesce Che voglio catturare per pranzo C'è un gabbiano in acqua Un mostro Oh no Sta per finire nelle aliche Brava Carlotta Grazie per avermi avvertito Le bianche scogliere di Dover Che bei posti Stanno visitando I nostri amici Pedala pedala Ne hanno fatta di strada Londra ormai È molto vicina Eccoci Siamo nella fumosa E grigia Londra Fra poco Li sentiremo arrivare Sentito? Che vi dicevo? Ecco i nostri simpatici avventurieri Alla ricerca di nuovi barba papà Non potete circolare con un veicolo simile Non è a norma E poi è troppo ingombrante Una bella contravenzione Non ve la toglie nessuno Permette? Si è roccia Resta di stucco Oh, è un barbatrucco Cosa? Bar-ba-pa-pa-pa Oh, ma è incredibile Bye bye, andate pure Buongiorno signore Sa se ci sono dei barba papà a Londra Oh, neanche uno, fratello In questo paese non esistono Devi andare in India Laggiù sì che troverai dei barba papà E so che ci sono anche delle barba mamme Che ne dici? Andiamo in India? D'accordo Partiamo pure So indicarmi la strada per l'India? Ma certo, fratello, da quella parte Giù per le scale Oh, piano ragazzi Si va in India! Ecco arrivare i barba papà Barba papà Nella famiglia barba papà Che dico noi dai barba papà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Che dico noi dai barba papà Ci sono barba papà, barba mamma Barbidù, barbuil, barba bella Barbadura, barbottina Barbadù, barba bella Barbapapà Barbapapà, Carlotta e Francesco Sono in viaggio per l'India Stanno cercando altri barba papà Perché il nostro barba papà È stufo di stare da solo Ha bisogno di compagnia Oh no! Che cosa è successo? Ma perché si è fermato? C'è stato un incidente Andiamo a vedere Corriamo Vediamo Oh, il ponte è crollato Oh bella Ma come è possibile? È vero Resta di stucco Guarda Barbapapà si sta trasformando È un barbatrucco Come è forte, barba papà Siamo salvi Hurra per barba papà Il viaggio verso l'India Ora procede tranquillo Eccoci arrivati finalmente Come è diversa l'India dal nostro paese E diverse sono anche le persone che la abitano Ecco un celebre fachiro Posso farlo anch'io? Resta di stucco È un barbatrucco Che buffo Resta di stucco È un barbatrucco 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 Ascoltate questo suono meraviglioso Avete capito di chi si tratta? È l'incantatore di serpenti Posso trasformarmi anch'io Ecco fatto Ragazzi Guardate me Però Se la cava piuttosto bene Barbatrucco Il serpente vero però ci è rimasto un po' male Signor fachiro Lei che sa tutto Può dirci dove abitano i barbapapà? Se non sbaglio C'è un solo uomo al mondo Che sa dove si trovano i barbapapà Ma non è qui Credo che abiti in America In America Sì mi pare Andiamo Presto Entra nella roulotte Barbapapà Si va in America Il fachiro ci ha detto Che Ligio è una persona Che sa sicuramente Dove possiamo trovare Altri barbapapà In America? E va bene Perché no Si parte per Si parte per l'America Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi dai Barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbapella Barbadura Barbottina Barbidù Barbapapà Carlotta Francesco E barbapapà Si sono imbarcati Su una grande nave Che li porterà In America Una volta giunti A destinazione Si metteranno Alla ricerca Di altri barbapapà Di solito I viaggi in nave Sono molto tranquilli Piuttosto confortevoli Ma a volte Beh A volte qualche incidente Può capitare Ci salvi chi può Ci penso io Presto di stucco È un barbatrucco Coraggio Tuffatevi Ben presto Anche l'equipaggio Abbandona la nave Ben presto anche l'equipaggio abbandona la nave Niente panico Niente panico gente Vi salvo io Ti prego Barbapapà Salva il cagnolino Ma certo Resta di stucco È un barbatrucco Barbatrucco Vieni Sei salvo piccolo Fortunatamente Barbapapà Ha tanta forza Nelle braccia E dopo una lunga vogata Ecco spuntare all'orizzonte La terra Guardate Siamo arrivati in America Siamo a New York I ragazzi hanno sempre sentito Che New York ha grattacieli altissimi Ma vederli con i propri occhi Lascia davvero senza fiato È qui che lavora il signore Che sa dove si trovano i barbapapà Al centesimo piano signori Che velocità Barbapapà Non dirmi che hai paura degli ascensori Ecco l'ufficio del manager Sarà lui a darci le informazioni Ma certo Certo che lo so Ma sedetevi Prego Allora Ci può dire dove vivono i barbapapà? In campagna Cari ragazzi Come mi piacerebbe Vivere in campagna Lì sì Che c'è pace Serenità Venite Vi faccio accompagnare Con il mio elicottero Accomodatevi Grazie Grazie signor manager Arrivederci Arrivederci Vorrei essere in campagna Cosa? Un elicottero Un elicottero E chi sarà mai? Testa di stucco È un barbatrucco Buongiorno signora Per favore Sapete dirci Dove si trovano i barbapapà? I barbapapà? Ma forse sulla luna Sulla luna E perché no? Si decalla verso la luna Arrivederci Ciao Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi Dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi Dai barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbalala Chiusi nella loro roulotte spaziale I nostri amici stanno per raggiungere la luna Alla ricerca di altri barbapapà Guarda che animale strano Ho paura E quello cos'è? È vero Ci sono delle differenze Rispetto agli esseri viventi Che ci sono sulla Terra Ma a quanto pare L'amore È un sentimento universale È un'esperienza fantastica Per i nostri piccoli astronauti Appena saranno tornati a casa Ne avranno di cose da raccontare Ai loro compagni di scuola Ehi Quei piccoli pianeti Stavano per venirci addosso Forse è meglio tornare a casa È tutto molto interessante Ma io non vedo altri barbapapà Sarà meglio tornare sulla Terra Indietro tutta Stiamo scendendo a una velocità pazzesca Come faremo a fermarci? Sta tranquilla Barbapapà sa come fare Resta di stucco È un barbatrucco Barbapapà infatti apre le sue grandi ali E plana dolcemente nell'atmosfera terrestre Accarezzando le nuvole Guarda Carlotta La nostra casa Rallenta Rallenta Ma cosa succede? Sono arrivati i marziani Ciao papà Ciao mamma È bellissimo ritrovarsi di nuovo tutti insieme Ciao papà Oh santo cielo il mio bambino Allontanatevi presto Un altro barbapapà Anzi no Una barbamamma Ciao Ciao Questi fiori sono per te Grazie Barbapapà e barbamamma si sono sposati Adesso sì che barbapapà è felice Un bel giorno barbapapà e barbamamma decidono di avere dei piccoli E come fanno le tartarughe Depongono le nuova nel terreno Ci vuole solo un po' di tempo I piccoli di barbapapà Stanno già iniziando a crescere Un pomeriggio di qualche giorno più avanti i ragazzi giocavano a palla nel giardino Quando all'improvviso... E' bello Venite a vedere sono nati i piccoli di barbapapà Avviva Come sono carini Ciao tesoro mio Sono nati sette piccoli di barbapapà Congratulazioni barbapapà sono bellissimi Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non è barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbalalà I pescatori quando non sono per mare hanno sempre qualcosa da fare Questo vecchio marinaio infatti sta riparando la rete da pesca Oh ma che cosa? Mi scusi dove è ormeggiata la grande nave? Là giù Grazie mille Che bello voglio fare un peccato Grazie capitano Siamo arrivati barbapamamma Che me ne pare piccoli? Bella questa nave vero? Bellissimo Come i grandi Come i grandi Oh? La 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 Visto? Non vi sembra uguale a barbottina Barbapapapà Non prendere in giro tua sorella Basta litigare Andiamo dal padrone della nave Buongiorno signore Vogliamo noleggiare la sua nave Perfetto È una giornata meravigliosa Per fare un bel giro in mare Molla la cima Leva l'ancora La nave parte con al timone Barbapapà Arrivederci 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 Proprio adesso Il tempo sta per cambiare E non promette niente di buono Vola Vai ad avvisarli Purtroppo però I gabbiani non riescono a farsi capire dai ragazzi I barbapapè ridono Scherzano E pensano che i gabbiani abbiano fame Barbaparba Dà da mangiare anche ai pesci Ehi! Avete visto come crozzo quel pesce? Ma? Che succede? Cado! Resto Barbapapà Bisogna fare qualcosa Aiuto! Aiuto! Niente paura Ci penso io Resto di stucco È un barbatrucco Ed ecco che Barbapapà Si trasforma in una ciambella E salva il suo piccolo Ecco le prime nuvole Il sole si nasconde Si alza il vento E il mare inizia a diventare grosso È arrivata La tempesta I barbapapè diventano subito tristi Vi ho preparato qualcosa da bere, piccoli Oh! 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 La nave viene sollevata dalle onde E il vento rischia di strappare le vele Salgo sull'albero maestro Controllare la vela Vengo ad aiutarti Oh! Attenta Carlotta Oh! Oh! Il coraggioso Francesco Decide di salire ugualmente Il mare fa davvero impressione Visto da lassù E a un certo punto Un'onda altissima rompe il colombiere In cui si trova Francesco Oh! Arriva Francesco Ci penso io In men che non si dica Barbottina si trasforma in colombiere E salva il suo amico Francesco Anche la vela è rotta Resta di stucco È un barbatrucco Un barbatrucco Un'onda ha portato via la sirena Niente paura Barbaforte Farò io la sirena Il mare si agita sempre di più E manda in pezzi la nave Trasformiamoci anche noi in vele Resta di stucco È un barbatrucco Barbatrucco E con l'aiuto dei barbatrucchi La nave riesce a superare la tempesta E a fare ritorno in porto Terra! Terra! Siamo arrivati! Terra! Evviva! Siamo tornati sani e salvi! Evviva la barbanave! Evviva la barbanave! Siamo tornati! Evviva! Evviva! Evviva la barbanave! E' un bellissimo pomeriggio di primavera E i bambini giocano in giardino con i barbabèbè E' divertente giocare con i piccoli Perché loro si adattano a qualsiasi gioco Si trasformano in altalena In pallone E sanno fare anche il roscivolo Ciao lumachina! Giochiamo insieme! Barba Barba Sta facendo un ritratto di Barba Papà E siccome è convinto che la pittura abbellisca ogni cosa Dipinge la lumaca di rosa Barba Lalla e Barba Bella si dedicano alla musica e alla danza Certo che adesso ho una grande famiglia E la casa è diventata un po' stretta Come posso fare? Oh no! Piove! Presto piccoli tutti in casa Non voglio che vi bagnate Sbrigati Barba Forte Sei sempre l'ultimo Aiuto che paura Vieni Barba Zò Ti aiuto io Grazie Non ce la faccio Non riesco a entrare La casa è completamente distrutta Ci penso io a ripararvi dalla pioggia Oh la mia collana Oh la mia collana Non piangere Barba Bella L'aggiusto io Vi ho portato un ombrello Ehi ma chi c'è là sotto? Vogliamo il piede Ecco fatto Grazie Carlotta Ci sono! Venite con me Conosco una casa abbandonata in cui potrete ripararvi Forza bambini Seguitemi senza fare storie Guardate Sembra quasi un castello, vero? Ci sono tante stanze E ci sarà posto per tutti Ne sono sicuro È bellissima Tutti al lavoro fratelli Sistemiamo la casa Fuori! Come divertente gente Aiuta il papà E tagliare le fascine insieme a lui Tante perché l'inverno è freddo Se di stare con le mani in mano non ti va Muovi le lavora insieme al tuo papà Ora che tu sei Ora che tu sei Come tuo papà Tuo papà Corri per di là Corri e porta qua Da papà Cosa c'è? Cosa c'è? Di più divertente E poi si sa Che papà Se l'aiuterò Se l'aiuterai Con il cioccolato Ci ripagherà È proprio bella La casa della famiglia Barba papà Con l'aiuto di tutti È diventata una reggia E adesso Andiamo a comprare Tutto quello che serve Per la nostra casa Allora Tavolaccio Pennelli Colori Cavalletto Mi manca qualche tela Barba bravo È un vero scienziato E compra le attrezzature Per i suoi studi Barba bella Pensa solo alla sua bellezza E prenderà un grande specchio Barbottina Solo libri Barba zoo Vuole dei nuovi amici animali Barba mamma E barba papà Si stanno chiedendo Come faranno A trasportare Tutta quella roba Resta di stucco È un barbatrucco Avanti bambini Caricate tutto su Barba carro Non c'è altro Barba papà Possiamo andare a casa Lo sportivo barba forte Ha trovato tutto Quello che cercava E nonostante il peso Vuole portare tutto da solo Signore e signori Ecco a voi La casa della famiglia Barba papà Ecco arrivare i barba papà Barba papà Nella famiglia Barba papà Vieni con noi dai Barba papà Tu li vedi trasformare Come li va Come li va Non è barba papà Ci sono barba papà Barba mamma Barbidù Barbuil Barba bella Barba dura Barbottina Barbi dù Barba la la Come è bella Come è bella la nuova casa della famiglia Barba papà La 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 È talmente bella che Barba barba ha deciso di dipingerla in un quadro Allora cominciamo dal cielo Sì Che cosa vuoi Ah ho capito Vuoi che risieda anche te nel quadro Ma perché buttano giù quella casa Barba famiglia Ve l'initi a vedere Guarda barba papà Se non la smettono se la vedranno con me Ah buongiorno signor barba papà ecco il nuovo progetto la sua casa sarà rasa al suolo e costruiremo questo modernissimo condominio Che cosa gliene pare eh Non è meraviglioso Non possono buttarci la nostra casa non possono Andiamo Barbaforto non possiamo fare nulla Vieni Scusa Da bravo cammino Abbiamo quasi finito Questa sarà la vostra nuova casa Grazie signore Ma è troppo piccola per noi questa casa Come faremo a vivere qui tutti insieme Hai ragione barba mamma Non possiamo restare qui Andiamo via subito E così la famiglia barba papà si ritrova di nuovo senza casa In città non è facile trovare una casa per una famiglia così numerosa Lo spazio per le abitazioni è stato occupato dalle fabbriche e con esse è arrivato anche l'inquinamento Ehi in quel prato possiamo costruirci una bella casa Ciao paperotta saluta Guardate com'è bello abbiamo un ruscello tutto per noi Passeremo la notte qui Resta di stucco È un barbatrucco Buonanotte famiglia barba papà Domani vi aspetta una giornata molto faticosa E il giorno dopo di buon mattino tutti in piedi Buongiorno a tutti Dormito bene? Al lavoro Tirati fuori gli attrezzi e la barba plastica la famiglia barba papà costruirà una casa tutta nuova La barba plastica si impasta come il cemento Barbalalla si occupa del trasporto e barba papà con la sua mole dà la forma alla casa secondo un progetto fatto apposta per loro da un grande architetto La nostra casa sarà così l'ho disegnata io Esci barba papà ho finito Anche barba mamma aiuta a costruire la casa e barba barba inizia a dipingere le stanze Stiamo facendo proprio un buon lavoro Allora barba mamma non trovi anche tu che sia bella Sì è bellissima Vivremo felici e contenti in questa casa con i nostri meravigliosi bebè Ecco arrivare i barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come li va come li va non hai barba papà ci sono barba papà barba mamma barbidù barbuil barba bella barba dura barbidù barbidù barba la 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 nuova casa della famiglia barba papà è la più bella del mondo barba barba ha il suo laboratorio di pittura barba lalla ha la sua stanza per suonare barba bella si fa bella tutto il giorno barba zoo può tenere con sé i suoi amici animali barba bravo osserva le stelle con il telescopio barbottina è nella sala di lettura e barba forte in palestra buongiorno barba papà buongiorno barba mamma vi ho portato la sfremuta grazie barba lalla che buona vieni qui dammi un bacino grazie barba lalla svegliatevi e venite fuori c'è da lavorare in giardino venite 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 resta di stucco è un barbatrucco bravo barba bravo come divertente gente aiutar papà e dargli una mano quando chiede di te aiutar papà se non ce la fa e ha bisogno di una mano come divertente gente aiutar papà e tagliare le fascine insieme a lui tante perché l'inverno è freddo se di stare con le mani in mano non ti fa muovi le lavore insieme al tuo papà buongiorno uccellino non credo ai miei occhi guarda laggiù barba papà guarda guarda oh no ma quelle macchine distruttrici ci perseguitano non abbiamo speranza barba mamma sembra che vengano proprio qui venite bambini venite qui presto le macchine demolitrici ci hanno seguito fin qua ma questa volta non lasceremo la nostra casa andiamo a prepararci per la battaglia tutta la famiglia barba papà si mette al lavoro mescola e gira si gira e rimescola è pronta con la barba plastica si possono fare tantissime cose carichiamo subito le munizioni generale barba papà bravi piccoli state facendo un ottimo lavoro resta di stucco è un barbatrucco arrivano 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 lascia mi stare lascia mi stare mirare fuoco caricare fuoco la barba plastica funziona alla grande riesce a mettere fuori uso quei brutti mostri si attacca agli ingranaggi e non li fa più muovere ce l'hanno fatta i distruttori se ne tornano a casa evviva siamo a tutti è così tanta la felicità per lo scampato pericolo che la famiglia barba papà e tutti gli amici cantano e festeggiano per tutta la notte ogni volta che vedo la nostra casa penso che sia la più bella del mondo ecco arrivare i barba papà barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come gli va come gli può vieni con noi dai barba papà ci sono barba papà barba mamma barbidù barbuil barbabella barba dura barbottina barbidù barba la la io vado al mercato a fare la spesa mi raccomando piccoli fate i bravi ciao ciao mamma ciao barbottina barbottina ha i mattoncini delle costruzioni e barbabella ha un piccolo trenino con cui giocare ma a quanto pare non hanno capito bene come si gioca ma no non si fa così le aiutiamo noi d'accordo scusa barbottina se vuoi ti faccio vedere come si gioca guarda barbabella bisogna attaccare i binari tutti insieme così io sto costruendo un grattacielo dopo lo puoi fare anche tu se ti piace ho capito vogliono giocare loro lasciamoli stare mi è venuta un'idea resta di stucco e un barbatrucco guarda che bel palazzo come va veloce insomma vuoi stare attento hai fatto crollare la mia costruzione hai visto come corre il mio trenino si va forte però gira e rigira dopo un po' annoia ci vorrebbe un ponte una galleria hai ragione ci penso io mi è venuta un'altra idea ma dov'è il trenino che bello così andrà in giro per tutta la casa barbazzo e barbabravo si stanno proprio divertendo con il loro trenino vediamo insieme quanti barbatrucchi riescono a fare per tutta la casa questo sì che bello no no mi gira la testa adesso basta barbazzò lasciami andare ma sei tu che non mi lasci andare che molla che cosa fate? un nuovo giacco? non prenderci in giro ma ecco che barbamamma torna a casa eccomi a casa piccoli allora com'è andata? vi siete divertiti? tantissimo pensa che barbazzo e barbabravo hanno inventato un nuovo gioco aiuto aiuto mamma ci siamo intrecciate santo cielo ma che cosa avete combinato? le mele? che buone le voglio una le voglio una te lo fanno anch'io quelle mele devono essere davvero deliziose visto come le state divorando ecco arrivare i barbapapà barbapapà nella famiglia barbapapà vieni con noi dai barbapapà tu li vedi trasformare come gli va non è barbapapà ci sono barbapapà barbamamma barbidù barbui barbapella barbadura barbottina barbidù barbalala barbapapà si è unito a una carovana che sta attraversando il deserto che caldo il povero dromedario esausto crolla per la stanchezza e ora niente paura barbapapà ha la soluzione ecco fatto che caldo il sole picchia sempre più forte resta di stucco è un barbatrucco fa caldo lo stesso non è stata una buona idea oh no anche gli altri dromedari stanno morendo di sete e va bene farò un treno di tappeti finito che fatica un rubinetto acqua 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 oh no acqua sporca e petrolio il viaggio è lungo e sembra non finire mai che caldo che caldo avete visto anche voi c'è un oasi speriamo che non sia un miraggio evviva è una vera oasi e i dromedari finalmente possono dissetarsi a volontà ah com'è fresca è meglio di una piscina ma non siamo soli buongiorno amici anche voi avete sete vero? ma che succede? l'acqua è quasi finita ecco perché il ruscello è a secco vado a vedere come mai non arriva più acqua aspettatemi qui torno subito qui c'è una diga ecco spiegato il mistero vado su a dare un'occhiata non posso demolire la diga ma se non arriva acqua agli animali loro possono morire di sete devo trovare una soluzione ecco scaverò un nuovo canale che faccia scendere l'acqua fino all'oasi ecco spiegato ce l'ho fatta acqua in arrivo bevete rinfrescatevi l'oasi è di nuovo una vera oasi evviva ci voleva proprio una bella doccia fresca ecco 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 Parpa papà, vieni con noi dai parpa papà, tu li vedi trasformare come gli va, vieni con noi dai parpa papà. Ci sono parpa papà, parpa mamma, barbitù, barbuil, barba bella, barba dura, barbottina, barbitù, barbala la. Il migliore amico sempre di tutti gli animali del coniglietto senza tan è lui Il migliore amico sempre di tutti gli animali dei cervi, degli agnelli e dei cinghiali Il migliore amico sempre in terra, in mare Lassù, qua giù, si chiamava Rikou Ho trovato un uovo, è tuo? Uno, due, tre Uno, due, tre Allora, questo uovo è tuo, sì o no? Senti, ho trovato un uovo, per caso è tuo Non può essere mio, è più grande di me Ciao, paperotta, ho trovato un uovo e non so di chi è È tu? No Guardali, i miei cucini sono già nati Chiedi alla spatola Grazie Scusa se ti sveglio, ma non è che magari hai perso tu questo uovo? Come faranno queste uova senza la mamma? Oh, sì, resta di stucco È un barbatrucco Che buco un barbabapà che cova le uova troppo divertente Barbazò, ma cosa stai facendo? ho trovato delle uova e le sto covando bravo Barbazò, continua così ciao, pulcini no, io non sono la vostra mamma come ti permetti, questi non sono i tuoi pulcini forza, venite via, avanti vergognati oh oh, mi sa che le uova si stanno aprendo oh, ma sono tartarughe, che carine ero convinto che foste uccellini ciao, io mi chiamo Barbazò forza, venite con me oh, ma che fate? no, non andate via oh, che peccato evviva, sta ritornando come sei dolce hai deciso di rimanere con me ecco arrivare i Barbapapà Barbapapà nella famiglia Barbapapà vieni con noi dai Barbapapà tu li vedi trasformare come gli va come gli va vieni con noi dai Barbapapà ci sono Barbapapà, Barbamamà, Barbidù Barbuil, Barbabella, Barbadura Barbottina Barbidù Barbalalà oggi è il primo giorno di scuola e come tutti i bambini ci vanno anche i Barbapapà Barbabarba, l'artista della famiglia si è iscritto all'Accademia delle Belle Arti e con la cartella sotto braccio va la sua prima lezione di disegno sono in un brutto posto fino a solo qualche fiore e una masce enorme di capelli vai, speriamo bene niente male sì bene che disastro Barbabarba alla lezione successiva oggi ragazzi dovete disegnare questa statua tempo scaduto mostratemi i disegni niente male sì bene oh che disastro proviamo a dipingere questi fiori ma che cos'ha questa vernice sembra gomma da masticare oh no ancora colori non fate i dispettosi tornate al vostro posto al vostro posto ho detto ma questi colori sono magici niente male come idea sono bravo a disegnare i colori a mescolare la mia passione sono i fiori ne faccio sempre di tutti i colori sono un mostro di bravura mi piace dipingere la natura rossi, verdi, bianchi, azzurri tutti i fiori sono belli arancio, viola, giallio, blu io dipingo solo quelli che si intonano ai tuoi occhi solo fiori, fiori belli che disastro Barbabella è proprio arrabbiata lei pensava che suo fratello le facesse un ritratto non che disegnasse solo i fiori povero me, sono un artista incompreso a me piace disegnare fiori che male c'è Barbabarba ha deciso di aprire una mostra delle sue opere i suoi quadri rappresentano solo fiori ma i fiori non vanno di moda in questo periodo e nessun visitatore entra ad ammirare i suoi quadri che peccato sono un artista incompreso andiamo a casa che sfortuna non me ne va dritta una oggi oh, ma è magnifico che colori, che pennellata questo quadro è semplicemente stupendo ma davvero ci sono, ho trovato il mio stile ed ora ammirate che bravo che bravo che bellissima oh, davvero bravo si, si, si è brillata dal film speciale oh, meraviglioso, meraviglioso bravo ecco fatto la mia nuova opera è finita bellissima ecco a arrivare i barbapapà barbapapà nella famiglia barbapapà che vincono dai barbapapà tu li vedi trasformare come li va come li va no dai barbapapà ci sono barbapapà barbamamà barbidu barbuil barbabella barbadura barbottina barbidu barbala oh pronto barbabravo debole come battuta eh e il tuo rovescio è pessimo oh, fate un gioco lentissimo se volete vedere come si gioca veramente a tennis guardate barbaforte io sì che sono un campione oh che ritmo è bravo, sì ecco fatto spero che abbiate imparato qualcosa certo che barbaforte è proprio forte sì certo, ma solo perché lui è allenato un momento, ma io non ho mai fatto equitazione, mi piacerebbe tanto provare c'è un cavallo senza cavaliere facciamo una bella corsetta aspetta, aspetta, non ero pronto così non sono molto comodo con i piedi nelle staffe è meglio fermo, fermo, nooo io invece so montare a cavallo, resta di stucco è un barbatrucco ora che ci penso lo posso fare anch'io resta di stucco, è un barbatrucco visto com'è facile bravo barbaforte io non ci credo pensi davvero di poter saltare così in alto guarda e impara, fratello visto che ti dicevo? adesso tocca a te è troppo alto ascensore per favore resta di stucco è un barbatrucco ecco fatto facile, no? va bene, proviamo con qualcosa di più difficile la corsa a ostacoli guarda vediamo tu cosa sai fare ostacoli superati e ora che cosa facciamo, campione? dunque, pugilato no carate neanche carola non se ne parla vieni qui, barbabravo ti darò prova della mia forza c'è della mia superiorità pensi di riuscire a lanciarla così lontano? non lo so, ci provo tieni, metticela tutta ehi barba forte ti ho battuto anche questa volta come vedi ho fatto un lancio più lungo del tuo ecco arrivare i barbapapà barbapapà nella famiglia barbapapà vieni con noi dai barbapapà tu li vedi trasformare come li va come li va no dai barbapapà ci sono barbapapà barbamamà barbidù barbuil barbabella barbadura barbottina barbidù barbala sì, arrivo sì pronto sono barbaziochi parla ma sì, certo barbapapà dobbiamo occuparci della piccola Alice oh, che tesoro ma come piccolina vieni Alice vieni da barbamamma ma come sei bella posso farti una carezza? oh, è l'ora del biberone tieni barbabella daglielo tu va bene mamma quanta fame ha oggi Alice vuoi fare il ruttino? resta di stucco è un barbatrucco si fa il bagnetto siamo arrivati barbottina riempimi d'acqua ciao Alice vieni in braccio ecco fatto ora puoi giocare nell'acqua no, no, così mi bagni sei proprio una monella tocca a te, barbalalla è ora di vestirsi mettiamo un po' di talco così e adesso maglietta e salopette brava Alice abbiamo finito ah, finalmente possiamo fare un bel sonnellino ah ah resta di stucco è un barbatrucco fai la ninna fai la nanna bella bimba della mamma fai la ninna le foglie cadono è arrivato l'autunno Alice nel frattempo è cresciuta un po' è una brava bambina non fa mai capricci è sempre sorridente è una vera dormigliona si è fatto tardi amici venite forza torniamo a casa è ora di mangiare gligligliglili gligligliglì resta di stucco è un barbatrucco mmm che buona questa pappa brava Alice e con un altro barbatrucco ora ti facciamo giocare forza piccola cammina da sola fino a barba papà coraggio così brava sta un po' ferma Alice fai un piccolo sforzo su brava ti farò giocare sul cavallino a dondolo resta di stucco trotta trotta cavallino trotta trotta vieni Alice che qui c'è il tuo peluche preferito Alice Alice vieni qui piccola quel cattivone di barba barba stava scherzando eh sì i bambini sono fatti così mangiano giocano e dormono e qualche volta piangono ecco arrivare i barba papà barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come gli va come gli va non hai barba papà ci sono barba papà barba mamma barbidù barbuil barba bella barba dura barbottina barbidù barba la la barba papà il sole si è appena levato e nella casa dei barba papà stanno dormendo ancora tutti il piccolo uccellino che dorme sul telescopio di barba bravo è sempre il primo a svegliarsi il grande scienziato e inventore barba bravo ha costruito un orologio sveglia all'apparenza un po' bizzarro ma molto efficace oddio una spremuta d'arancia è quello che ci vuole proprio negli occhi come brucia devo inventare qualcosa per risolvere il problema questo su un tubo giù con questa macchina niente più schizzi negli occhi al lavoro beh bisogna ammettere che è in gamba barbabravo sta costruendo una macchina piuttosto ingombrante ma se servirà effettivamente a risolvere il problema ci siamo, è il momento della verità bucce da una parte la polpa di scarto dall'altra e il succo nel bicchiere chissà com'è buona è meglio alla vecchia maniera chila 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 un'idea diversa dalla mia coraggio adesso dica che si fa con questi rami fiacchi e con gli stracci vecchi facciamo un aquilone rosso e blu non è facile ma ricerca ce la fa e trova nella fantasia quel che nessuno ha pensato mai a volte basta un niente e tu sei il primo al mondo sai l'ho fatto proprio io uno di noi oh com'è carina oh com'è carina non ho mai visto una creatura così piccola e carina vive in un mondo piccolissimo e raccoglie dei fiori come noi ma chi è quello? oh no poverina devo fare qualcosa ma che fai barba bravo no ma come ha fatto a entrare nel microscopio? oh com'è carina ah ho capito sognavi a occhi aperti vero? oh oh com'è carina oh com'è carina oh com'è carina oh com'è carina Oggi Barbapapà fa il capo stazione Il vero capo stazione è partito per le vacanze E hanno chiamato Barbapapà per sostituirlo Non si tratta di un lavoro molto difficile Anche perché arriva un solo treno al giorno Buongiorno Barbapapà, tutto bene? Tutto bene signor macchinista, grazie Tiro il freno a mano Vado a prendere una tazza di caffè, torno subito D'accordo signor macchinista La leva del freno si è sganciata Oh, il treno è partito da solo Devo fermarlo Questo di stucco È un barbatrucco È uscito dai binari Ho trovato la soluzione Presto Devo fare presto Ecco Obla Oh, arriva Oh, per un pelo E adesso che faccio? Uno, due, tre Oh, no Sembrava così facile fare il capostazione Invece Un altro problema da risolvere Resta di stucco È un barbatrucco Ecco fatto E anche questo problema è risolto A quella velocità però Mi ha fatto un po' male la schiena Ma sempre più forte Resta di stucco È un barbatrucco Oh, no C'è un altro treno fermo Sarà una catastrofe Ecco fatto Dunque, mi sono trasformato in treno In aereo E adesso Ci sono Resta di stucco È un barbatrucco Ecco l'elicottero Un paracadute dovrebbe farlo rallentare Finalmente ho fermato il treno E adesso riportiamolo in stazione Oh, che fatica Sarà meglio tirare la leva del freno Prima che parta un'altra volta Aspetterò il macchinista qui Che cosa fai, barbapapà? Vuoi fare il macchinista al posto mio? No, no È troppo complicato Preferisco fare il capostazione È un mestiere più tranquillo Arrivederci, barbapapà Ci vediamo dopo domani Buon viaggio E blocca bene il freno a mano Quando ti fermi nelle stazioni Ecco arrivare il barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbadala Siamo arrivati È qui che barbapaparba Realizza i suoi lavori di ceramica Buongiorno fratelli Sono contento che siete venuti a trovarmi Ciao barbapapapà Ci fai vedere come si fa un vaso? Ma certo Prendo una palla di argilla La ammorbidisco un po' Così E poi Ahia sta attento La sistemo Mi bagno le mani Faccio girare il torno E incomincio a creare il vaso Guarda bene Barbapapapà Guarda bene Barbapapapà Che bravo Non è difficile Ma è bellissimo Che bello Ecco ho finito Fermo la ruota E stacco il vaso dal piatto con il filo Bravo Barbapapapa Fantastico Bravo Bravo sei un artista Mi piacerebbe tanto imparare Barbapapapa Posso provare anche io Ma certo Ecco la gilla Ecco la gilla Lavoro un po' Niente male? Oh no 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 Attento Come faccio Oh che disastro Che vi dici di fare un barbatrucco e trasformarti in argilla? Sì Coraggio puoi fare un'altra prova Ecco Usa questa argilla colorata Grazie Oh ma che bravo È incredibile Magnifico Possiamo staccarla Ma che succede? Ecco Barbaranna Ma era uno scherzo Per trovare l'ispirazione Barba Barba Va in un giardino A guardare le sculture antiche Come erano bravi Gli scultori del passato Eh sì Che bella Questa statua mi piace molto Voglio farla anch'io Barba Barba Si è procurato un grande blocco di marmo E con l'aiuto dei suoi fratelli Lo trasportano fino a casa Come mai avete portato questo pezzo di marmo? Ho deciso di farti una statua Barba Papà Mettiti in posa in questo modo Così? Così? Perfetto Ha fatto bene Barba Barba A frequentare l'accademia delle belle arti Guarda Barba Papà Che ne dici? È uguale a me Bravo Barba Barba Sei un vero artista Ehi sentite Potremmo dipingerlo di rosa Siete d'accordo? Sì Buona idea Finito Arriva Barba Mamma Mettiamoci nella stessa posizione della statua Si può sapere cosa state guardando Ma non è possibile Vedo doppio Ci sono due Barba Papà Tranquilla Ti abbiamo fatto uno scherzo Io sono quello vero L'altro è una statua Io sono quello vero L'altro è una statua Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Il Barba Bella Barba Dura Barbottina Barbitur Barbalala Barba Papà è nato nel giardino della casa di Carlotta e Francesco All'inizio Barba Papà era sottoterra e non era altro che un piccolo seme Ma con il tempo è cresciuto un po' E con la pioggia di aprile è cresciuto molto di più E molto più velocemente Dai Carlotta giochiamo! Sei una frana con la palla Ti batterò ancora? Tornato il sole Carlotta e Francesco possono giocare finalmente a palla Bella giornata oggi, vero ragazzi? L'ideale per giocare a palla Il piccolo seme è stanco di stare sottoterra E spinge, spinge perché vuole uscire a guardare il sole e a giocare a palla Ma che succede? Forse c'è una talpa là sotto Ehi Carlotta, vieni a vedere! È incredibile! Che cos'è quella cosa? Che cos'è quella cosa? Buongiorno a tutti, io sono Barbapapà Mamma, papà, venite a vedere, c'è Barbapapà! Possiamo tenerlo? Barbacco, e da dove spunta fuori questo Barbapapà? No, niente da fare ragazzi, abbiamo già un gatto Non voglio altri animali, anzi sapete che faccio? Chiamo subito lo zoo Ciao Francesco, ciao Carlotta Ciao Barbapapà Siamo proprio fortunati ad avere una specie tanto rara nel nostro zoo A me non sembra tanto felice Oh, povero me Non posso credere di essere nato per stare dietro alle sbarre tutto il giorno Non ho neanche un amico Le scimmiette almeno sono tutte insieme Ciao scimmietta, come stai? Felice di conoscerti Buongiorno signore Oh, finalmente un amico Ed ecco la prima trasformazione di Barbapapà Ma cosa mi succede? Non posso crederci Seconda trasformazione Bene, bene, posso cambiare forma come e quando voglio Vediamo un po' Oh, ci sono riuscito Buongiorno cammello Non avere paura e guardami bene Resta di stucco È un barbatrucco Direttore Barbapapà è uscito dalla gabbia E ora è dal cammello Ai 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 È meglio scappare Presto, presto Dobbiamo aggiuffarlo Fermati, fermati Scusa, ma ho bisogno di un nascondiglio Ah, ecco dove ti sei cacciato Ci penso io, direttore Scappa ancora Prendiamolo, prendiamolo Ehi, mi è venuta un'idea Testa di stucco È un barbatrucco Eccolo, è laggiù Resto, prendiamolo C'è trastornato l'ottruzzo Resta di stucco È un barbatrucco È sparito? Ma era qui È vero, io l'ho visto Ma dove può essere andato? Ma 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 questo non è un albero Vai via Se non vuoi stare in gabbia Non puoi rimanere nello zoo Povero me Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non è barbapapà Ci sono barbapapà Barbapapà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbadala È la prima volta che barbapapà Va in giro per la città E non conosce ancora i pericoli Di una grande metropoli Ma che cos'erano quelli? Nel frattempo Al parco zoologico Ciao Leo Eccoti un bel cosciotto Buon appetito Beh una piccola passeggiata Prima del pranzo Era quello che ci voleva Dai ma che cosa Aiuto aiuto Il porto è scappato dalla gabbia Aiuto aiuto Cosa vedo Imitanti sansicce calde calde Aiuto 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 Siamo salvi Ma perché non arriva Di quanti anni De lo so Ehi mi è venuta un'idea Resta di stucco È un barbatrucco Grazie barbapapà Sei stato bravissimo Non so come ringraziarti Barbapapà Senza di te Non ce l'avremmo mai fatta Ciao È stato un piacere direttore Arrivederci Povero leopardo Come lo capisco Anche lui si era stancato Di stare chiuso in gabbia Allora E vuoi spostarti Dai lasciami passare E togliti di mezzo Non vedi quanto sei ingombrante Muoviti Muoviti Devo andare Circolare Circolare Ci tolga di mezzo Forza Avanti Via Mi scusi signore Allora Vuole togliersi di mezzo Sì o no Venga con me Guardate che gigante Un biglietto per favore No Non posso farla entrare Non abbiamo poltrone adatti a lei Ciao Che bello Vuoi vogliarti i piedi con noi? Piacere di conoscervi bambini Perché non ti tuffi? Sei simpatico Quante volte vi ho detto Che non si parla Con gli sconosciuti Oh mamma È così simpatico È proprio triste Vivere in una città C'è del fumo Aiuta Aiuta Il fuoco La casa va a fuoco Resta di stucco È un barbatrucco Si accomodi anche lei signora Arrivo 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 VARCIA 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 Mamma Papà Venite a vedere chi c'è Barba papà ha salvato un sacco di gente da un incendio Può rimanere con noi adesso E va bene Guarda che bella casetta che ho preparato per te Oh finalmente una casa in cui posso abitare È il regalo più bello che potessi ricevere Ecco arrivare i Barba papà Barba papà Nella famiglia Barba papà Vieni con noi dai Barba papà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi Barba papà Ci sono Barba papà Barba mamma Barbidù Barbuil Barba bella Barba dura Barbittina Barbidù Barba la la Prego signori Buona giornata D'estate quando fa caldo Non c'è niente di più bello Che andare in spiaggia A prendere il sole E a rinfrescarsi Con un bel bagno Il problema è che Tanta altra gente Ha avuto la stessa idea Dove ci cambiamo? Resta di stucco È un barbatrucco Quando si ha Barba papà Come amico È semplice mettersi Il costume da bagno Anche se nei paraggi Non c'è uno spogliatoio Dai Andiamo a fare un bel bagno Sì Prendi la palla Carlotta È mia C'è tantissima gente In acqua Non importa Riusciremo a nuotare Anche noi Ah Finalmente Un po' di refrigerio Aiuto una balena Carlotta e Francesco Mettono la maschera E grazie a Barba papà Possono respirare Anche stando sott'acqua Resta di stucco È un barbatrucco Hai visto quanti pesci buffi Ci sono nel mare Che bene Ho sempre sognato Di stare in un sommergibile Di esplorare i fondali marini Guarda quel pesce Si illumina Non sapevo che ne esistessero così Attento Barba papà Quel pesce Ci viene addosso Niente paura Ragazzi L'avevo già notato Abbiamo compagnia Ci sono i delfini Mi piacerebbe così tanto Giocare con loro Resta di stucco È un barbatrucco Non è giusto Barba papà Sei troppo grosso Non riesco a lanciare La palla a Carlotta La verità è che Sono più bravo di te Ma neanche a casa propria Si può stare tranquilli Ora ti faccio vedere io Zack Qualche pesce Mi ha morso il piede Resta di stucco È un barbatrucco È troppo grande Meglio scappare Grazie Barba papà Salite ragazzi Vi porterò a fare un bel giretto Com'è lunga quella nave Sembra una città galleggiante Una nave come questa Serve a trasportare il petrolio E viene chiamata Petroliera Basta gettare petrolio in mare In questo modo sporcherete tutte le spiagge E poi dove andranno a divertirsi i bambini? Ma che bel pesciolino rosa Vuoi vedere che ti faccio diventare tutto nero? Non siete affatto divertenti? Ora vi sistemo io La spiaggia adesso è tutta sporca E non sarà facile togliere tutto quel catrame Se torniamo a casa con Ceti così La mamma ci sgriderà Cosa possiamo fare? Niente paura ragazzi Resta di stucco È un barbatrucco E ora pulirò anche voi due Ecco fatto Beh, già che ci sono Posso dare una ripulita anche alla spiaggia Ecco, metti tutto qua dentro Resta di stucco È un barbatrucco Bravo barbapapà Bisogna rispettare la natura Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi dai barbapapà Ci sono barbapapà Barbapapà Barbidù Barbuil Barba bella Barba dura Barbottina Barbidù Barbalala Che cosa è successo a barbapapà? Improvvisamente non sorride più Non scherza più con i suoi amici uccellini Non va in giro con Carlotta e Francesco Che cos'hai barbapapà? Che cos'hai barbapapà? Non fa altro che sospirare Di tanto in tanto Grosse lacrime rigano la sua faccia E cadono dritte sul gatto Che era lì per consolare barbapapà Scusami tanto gattino Io non volevo bagnarti Mi spiace che sia così triste Ma cosa possiamo fare? Ho un'idea Faremo uno spettacolo con le marionette Sì, certo Vieni barbapapà Vieni a vedere come sono divertenti Avete capito bene ragazzi Bisogna far ridere barbapapà A tutti i costi Sta arrivando Siete pronti? Sì Resta di stucco È un barbatrucco Signore e signori Inizia lo spettacolo Buongiorno ragazzo Hai visto un ladro che scappava? No signore Non ho visto nessuno Come ti permette Secondo me si è ammalato Francesco Il vostro barbapapà deve essere ammalato Non preoccuparti barbapapà Il nostro dottore è molto bravo e gentile E ti farà guarire in fretta Non sappiamo più cosa fare, dottore È sempre triste E non fa altro che piangere Forse ha qualche malattia Facciamo una bella visitina Non avere paura Non ti farò male Respira Stira Si, così, bene Non capisco Non capisco Proviamo i riflessi Niente Incredibile Incredibile Non è malato I riflessi sono buoni Lui non è malato Ha semplicemente bisogno di stare con altri barbapapà I barbapapapà sono molto rari Sarà in grado di cercarne qualcuno da solo? Lui non sarà solo, mamma Lo aiuteremo noi Ciao barbapapà Speriamo di rivederti presto In carrozza In carrozza In carrozza Ah, resta di stucco È un barbatrucco Noi andiamo Ciao mamma Ciao papà Ciao ragazzi Fate buon viaggio E state attenti Ciao Ciao Torneremo presto Ciao E così inizia il viaggio Alla ricerca di altri barbapapà Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi dai barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbadala Eccoci al mare Evviva il mare Evviva È bellissimo fare una pausa sulla spiaggia Durante un lungo viaggio Carlotta Francesco E barbapapà Sono in viaggio attraverso il mondo Alla ricerca di altri barbapapà Salve Guarda Francesco Una conchiglia salterina Resta di stucco È un barbatrucco Ma che succede? Resta di stucco È un barbatrucco Si riparte I nostri ragazzi Prendono la loro bicicletta E la roulotte di barbapapà E la caricano sul barbaliscafo Buon viaggio Forte questo barbaliscafo Visto com'è veloce Guarda La bianca scogliere di dove? Ho visto un pesce che voglio catturare per pranzo C'è un gabbiano in acqua Oh ma ma Un mostro! Oh no! Sto per finire nelle aliche Brava Carlotta Grazie per avermi avvertito Le bianche scogliere di Dover Che bei posti stanno visitando i nostri amici Pedala pedala Ne hanno fatta di strada Londra ormai è molto vicina Eccoci Siamo nella fumosa e grigia Londra Fra poco li sentiremo arrivare Sentito? Che vi dicevo? Ecco i nostri simpatici avventurieri Alla ricerca di nuovi barbapapà Non potete circolare con un veicolo simile Non è a norma E poi è troppo ingombrante Una bella contravenzione non ve la toglie nessuno Oh permette? Si arroccia Resta di stucco Oh è un barbatrucco Cosa? Barbapapapà Oh è incredibile Bye bye andate pure Buongiorno signore Sa se ci sono dei barbapapà a Londra Oh neanche uno fratello In questo paese non esistono Devi andare in India Laggiù si che troverai dei barbapapà E so che ci sono anche delle barbapam Che ne dici? Andiamo in India? D'accordo Partiamo pure So indicarmi la strada per l'India? Ma certo fratello Da quella parte Giù per le scale Oh piano ragazzi Si va in India Si va in India Barbapapapà Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi dai Barbapapà Ci sono Barbapapà Barbapamà Barbapamà Barbidù Barbuil Barbapella Barbatura Barbidù Barbidù Barbalala Barbapapà Carlotta E Francesco Sono in viaggio per l'India Stanno cercando altri Barbapapà Perché il nostro Barbapapà È stufo di stare da solo Ha bisogno di compagnia Che cosa è successo? Ma perché si è fermato? C'è stato un incidente Andiamo a vedere Corriamo Vediamo Il ponte è crollato Oh bella Ma come è possibile? È vero Resta di stucco Guarda Barbapapà Si sta trasformando È un barbatrucco Come è forte Barbapapà Siamo salvi Siamo salvi Siamo salvi Hurra per Barbapapà Il viaggio verso l'India Ora procede tranquillo Eccoci arrivati finalmente Com'è diversa l'India Dal nostro paese E diverse Sono anche le persone Che la abitano Ecco un celebre Fakiro Posso farlo anch'io Resta di stucco È un barbatrucco Che buffo Resta di stucco È un barbatrucco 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 Ascoltate questo suono meraviglioso Avete capito di chi si tratta? È l'incantatore di serpenti Posso trasformarmi anch'io Ecco fatto Ragazzi Guardate me Però se la cava piuttosto bene Barbatrucco Bravo! Bravo! Grazie! Grazie bambini Grazie! Il serpente vero però Ci è rimasto un po' male Signor Fakiro Lei che sa tutto Può dirci dove abitano i barbapapà? Se non sbaglio C'è un solo uomo al mondo Che sa dove si trovano i barbapapà Ma non è qui Credo che abiti in America In America Sì Mi pare Andiamo Presto Entra nella roulotte Barbapapà Si va in America Il Fakiro ci ha detto Che lì c'è una persona Che sa sicuramente Dove possiamo trovare Altri barbapapà In America? E va bene Perché no? Si parte per... Si parte per l'America! Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Vieni con noi dai barbapapà Ci sono barbapapà Barbapapà Barbidù Barbuil Barbapella Barbadura Carlotta, Francesco e barbapapà Si sono imbarcati su una grande nave Che li porterà in America Una volta giunti a destinazione Si metteranno alla ricerca di altri barbapapà Di solito i viaggi in nave Sono molto tranquilli Piuttosto confortevoli Ma a volte... Beh... A volte qualche incidente Può capitare Si salvi chi può! Ci penso io Presto di stucco È un barbatrucco Coraggio Tuffatevi Ben presto Anche l'equipaggio Abbandona la nave Ehm... No, non proprio tutti Sembra che ci sia rimasto Qualcun altro lassù Niente panico, gente Vi salvo io Ti prego, barbapapà Salva il cagnolino Ma certo Resta di stucco È un barbatrucco Vieni Sei salvo, piccolo Fortunatamente Barbapapà ha tanta forza Nelle braccia E dopo una lunga vogata Ecco spuntare all'orizzonte La terra Guardate Siamo arrivati in America Siamo a New York I ragazzi hanno sempre sentito Che New York Ha grattacieli altissimi Ma vederli con i propri occhi Lascia davvero senza fiato È qui che lavora il signore Che sa dove si trovano I barbapapà Al centesimo piano, signori Che velocità Barbapapà Non dirmi che hai paura Degli ascensori Ecco l'ufficio del manager Sarà lui a darci le informazioni Ma certo Certo che lo so Ma sedetevi, prego Allora Ci può dire Dove vivono i barbapapà? È in campagna Cari ragazzi Come mi piacerebbe Vivere in campagna Lì sì Che c'è pace Serenità Venite Vi faccio accompagnare Con il mio elicottero Accomodatevi Grazie, signor manager Arrivederci Vorrei essere in campagna Cosa? Un elicottero E chi sarà mai? Testa di stucco È un barbatrucco Buongiorno, signora Per favore Sapete dirci Dove si trovano i barbapapà? I barbapapà? Ma forse sulla luna Sulla luna? Perché no? Si decalla Verso la luna Arrivederci Ciao Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non è barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbadala Chiusi nella loro roulotte spaziale I nostri amici I nostri amici stanno per raggiungere la luna Alla ricerca Di altri barbapapà Barbapapà Guarda che animale strano Ho paura E quello cos'è? È vero Ci sono delle differenze rispetto agli esseri viventi che ci sono sulla Terra Ma a quanto pare l'amore è un sentimento universale È un'esperienza fantastica per i nostri piccoli astronauti Appena saranno tornati a casa ne avranno di cose da raccontare ai loro compagni di scuola Ehi, quei piccoli pianeti stavano per venirci addosso Forse è meglio tornare a casa È tutto molto interessante ma io non vedo altri barbapapà Sarà meglio tornare sulla Terra Indietro tutte Stiamo scendendo a una velocità pazzesca Come faremo a fermarci? Sta tranquilla Barbapapà sa come fare Resta di stucco È un barbatrucco Barbapapà infatti apre le sue grandi ali E plana dolcemente nell'atmosfera terrestre Accarezzando le nuvole Guarda Carlotta La nostra casa Rallenta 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 Ma cosa succede? Sono arrivati i marziani Ciao papà Ciao mamma È bellissimo ritrovarsi di nuovo tutti insieme Ciao barbapapà Oh santo cielo il mio bambino Allontanatevi presto Un altro barbapapà Anzi no Una barbamamma Ciao Questi fiori sono per te Ciao Grazie Barbapapà Barbapapà E barbamamma Si sono sposati Adesso si che barbapapà è felice Un bel giorno barbapapà e barbamamma Decidono di avere dei piccoli E come fanno le tartarughe Depongono le nuova nel terreno Ci vuole solo un po' di tempo I piccoli di barbapapà Stanno già iniziando a crescere Un pomeriggio di qualche giorno più avanti I ragazzi giocavano a palla nel giardino Quando all'improvviso Che belli Venite a vedere Sono nati i piccoli di barbapapà Avviva Come sono carini Non piangere Ciao tesoro mio Sono nati sette piccoli di barbapapà Congratulazioni barbapapà Sono bellissimi Ecco arrivare i barbapapà Barbapapà Nella famiglia barbapapà Vieni con noi dai barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non è barbapapà Ci sono barbapapà Barbamamà Barbidù Barbuil Barba bella Barba dura Barbottina Barbidù Barbalalà I pescatori Quando non sono per mare Hanno sempre qualcosa da fare Questo vecchio marinaio Infatti Sta riparando la rete da pesca Oh Ma che cosa? Mi scusi Dove è ormeggiata la grande nave? Là giù Grazie mille Che bello Voglio fare un peccato Grazie capitano Siamo arrivati barbamamma Che ve ne pare piccoli? Bella questa nave vero? Bellissimo Come è grande Visto? Non mi sembra uguale a barbottina Barbapapapà Non prendere in giro tua sorella Basta litigare Andiamo dal padrone della nave Buongiorno signore Vogliamo noleggiare la sua nave Perfetto È una giornata meravigliosa Per fare un bel giro in mare Molla la cima Leva l'ancora La nave parte Con al timone Barba papà Arrivederci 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 Ciao Vederemo le più queste E io la Dani Capici Io ho paura Questa nave ci porterà fino ai Caraibi Ma incontrerò Secondo me sono pazzi a partire proprio adesso Il tempo sta per cambiare E non promette niente di buono Vola Vai ad avvisarli Purtroppo però I gabbiani non riescono a farsi capire dai ragazzi I barbabè ridono Scherzano E pensano che i gabbiani abbiano fame Barba barba Dà da mangiare anche ai pesci Ehi! Avete visto come è grosso quel pesce? Ma... Che succede? Resta barba papà Non bisogna fare qualcosa Aiuto! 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 Niente paura Ci penso io Resta di stucco È un barbatrucco Ed ecco che barba papà Si trasforma in una ciambella E salva il suo piccolo Ecco le prime nuvole Il sole si nasconde Si alza il vento E il mare inizia a diventare grosso È arrivata... La tempesta I barbabè diventano subito tristi Vi ho preparato qualcosa da bere piccoli La nave viene sollevata dalle onde E il vento rischia di strappare le vele Salgo sull'albero maestro Controllare la vela Vengo ad aiutarti Attenta Carlotta Il coraggioso Francesco Decide di salire ugualmente Il mare fa davvero impressione Visto da lassù E a un certo punto Un'onda altissima rompe il colombiere In cui si trova Francesco Arrivo Francesco Ci penso io In men che non si dica Barbottina si trasforma in colombiere E salva il suo amico Francesco Anche la vela è rotta Resta di stucco È un barbatrucco Un'onda ha portato via la sirena Niente paura barba forte Farò io la sirena Il mare si agita sempre di più E manda in pezzi la nave Trasformiamoci anche noi in vele Resta di stucco È un barbatrucco E con l'aiuto dei barbatrucchi La nave riesce a superare la tempesta E a fare ritorno in porto Terra Terra Siamo arrivati Terra Evviva Siamo tornati sani e salvi Evviva la barba nave Evviva la barba nave Siamo tornati Evviva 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 la barba nave Ecco arrivare i barba papà Barba papà Nella famiglia barba papà Vieni con noi dai barba papà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non hai barba papà Ci sono barba papà Barba mamma Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Barbottina Barbidù Barbalala È un bellissimo pomeriggio di primavera E i bambini giocano in giardino con i barba bebè È divertente giocare con i piccoli Perché loro si adattano a qualsiasi gioco Si trasformano in altalena In pallone E sanno fare anche il rossicolo Ciao lumachina Giochiamo insieme Barba barba Sta facendo un retratto di barba papà E siccome è convinto che la pittura ha bellissimo Ogni cosa dipinge la lumaca di rosa Barbalalla e Barbabella si dedicano alla musica e alla danza Certo che adesso ho una grande famiglia E la casa è diventata un po' stretta Come posso fare? Oh no! Piove! Presto piccoli tutti in casa Non voglio che vi bagnate Sbrigati barba forte sei sempre l'ultimo Aiuto che paura Vieni Barbazò Ti aiuto io Grazie non ce la faccio Non riesco a entrare La casa è completamente distrutta Ci penso io a ripararvi dalla pioggia Oh la mia collana Oh la mia collana Non piangere Barbabella L'aggiusto io Vi ho portato un ombrello Ehi ma chi c'è là sopra? Ecco fatto Grazie Carlotta Ci sono Venite con me Conosco una casa abbandonata in cui potrete ripararvi Forza bambini Seguitemi senza fare storie Guardate Sembra quasi un castello vero? Ci sono tante stanze E ci sarà posto per tutti Ne sono sicuro È bellissima Tutti al lavoro fratelli Sistemiamo la casa Fuori Come divertente Gente aiuta il papà E tagliare le fascine insieme a lui Tante perché l'inverno è freddo Sei di stare con le mani in mano Non ti va Muovi le lavora insieme al tuo papà Ora che tu sei Ora che tu sei Come il tuo papà Tuo papà Corri per lì Corri pata pata papà Cosa c'è Cosa c'è Di più divertente E poi si sa E papà Se l'aiuterò Se l'aiuterai Con il cioccolato Ci ripagherà Ah è proprio bella La casa della famiglia Barba papà Con l'aiuto di tutti È diventata una reggia E adesso Andiamo a comprare Tutto quello che serve Per la nostra casa Allora Tavonaccio Pennelli Colori Cavalletto Mi manca qualche tela Barba bravo È un vero scienziato E compra le attrezzature Per i suoi studi Barba bella Pensa solo alla sua bellezza E prenderà un grande specchio Barbottina Solo libri Barba zoo Vuole dei nuovi amici animali Barba mamma E barba papà Si stanno chiedendo Come faranno A trasportare Tutta quella roba Resta di stucco È un barbatrucco Avanti bambini Caricate tutto Sul barbacarro Non c'è altro Barba papà Possiamo andare a casa Lo sportivo barba forte Ha trovato tutto Quello che cercava E nonostante il peso Vuole portare Tutto da solo Signore e signori Ecco a voi La casa Della famiglia Barba papà Ecco arrivare i barba papà Barba papà Nella famiglia Barba papà Vieni con noi dai Barba papà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Non è barba papà Ci sono barba papà Barba mamma Barbidù Barbuil Barbabella Barbadura Come è bella La nuova casa Della famiglia Barba papà E talmente bella È talmente bella Che barba barba Ha deciso di dipingerla In un quadro Allora Cominciamo dal cello Sì Che cosa vuoi? Ah ho capito Vuoi che riesacchia anche il quadro? Ma perché buttano giù quella maglia? Barba Famiglia, venite a vedere! Guarda, Barba Papà! Se non la smettono se la vedranno con me! Ah, buongiorno, signor Barba Papà! Ecco il nuovo progetto! La sua casa sarà rasa al suolo e costruiremo questo modernissimo condominio! Che cosa gliene pare, eh? Non è meraviglioso? Non possono buttarci una nostra casa! Non possono! Andiamo, Barba Forte, non possiamo fare nulla! Vieni, su! Da bravo cammino! Abbiamo quasi finito! Questa sarà la vostra nuova casa! Grazie, signore! Ma è troppo piccola per noi questa casa! Come faremo a vivere qui tutti insieme? Hai ragione, Barba Mamma! Non possiamo restare qui! Andiamo via subito! E così la famiglia Barba Papà si ritrova di nuovo senza casa! In città non è facile trovare una casa per una famiglia così numerosa Lo spazio per le abitazioni è stato occupato dalle fabbriche e con esse è arrivato anche l'inquinamento Ehi! In quel prato possiamo costruirci una bella casa! Ciao, Paperotta! Saluta! Guardate com'è bello! Abbiamo un ruscello tutto per noi! Passeremo la notte qui! Resta di stucco! È un barbatrucco! Buonanotte, famiglia Barba Papà Domani vi aspetta una giornata molto faticosa E il giorno dopo di buon mattino, tutti in piedi! Buongiorno a tutti! Dormito bene? Al lavoro! Tirati fuori gli attrezzi e la barba plastica la famiglia Barba Papà costruirà una casa tutta nuova La barba plastica si impasta come il cemento Barba Lalla si occupa del trasporto E Barba Papà con la sua mole dà la forma alla casa secondo un progetto fatto apposta per loro da un grande architetto La nostra casa sarà così! L'ho disegnata io! Esci Barba Papà, ho finito! Anche Barba Mamma aiuta a costruire la casa e Barba Barba inizia a dipingere le stanze Stiamo facendo proprio un buon lavoro Allora Barba Mamma, non trovi anche tu che sia bella? Sì, è bellissima! Vivremo felici e contenti in questa casa con i nostri meravigliosi bebè Ecco arrivare i Barba Papà Barba Papà Nella famiglia Barba Papà La nuova casa della famiglia Barba Papà è la più bella del mondo Barba Barba ha il suo laboratorio di pittura Barba Lalla ha la sua stanza per suonare Barba Bella si fa bella tutto il giorno Barba Zoo può tenere con sé i suoi amici animali Barba Bravo osserva le stelle con il telescopio Barbuttina è nella sala di lettura E Barba Forte in palestra Buongiorno Barba Papà Buongiorno Barba Mamma Vi ho portato la sfremuta Grazie Barba Lalla Che buona Vieni qui, dammi un bacino Grazie Barba Lalla Svegliatevi e venite fuori Forza! C'è da lavorare in giardino Venite, venite, venite Resta di stucco È un barbatrucco Bravo Barba, bravo Come diventente gente aiutar papà E dargli una mano quando chiede di te Aiutar papà, se non ce la fa E ha bisogno di una mano Come diventente gente aiutar papà E tagliare le fascine insieme a lui Tante perché l'inverno è freddo Se di stare con le mani in mano non ti va Muovi le lavore insieme al tuo papà Buongiorno uccellino Non credo ai miei occhi Guarda laggiù Barba, papà Guarda, guarda Oh no Ma quelle macchine distruttrici ci perseguitano Non abbiamo speranza Barba Mamma Sembra che vengano proprio qui Venite, bambini Venite qui, presto Le macchine demolitrici ci hanno seguito fin qua Ma questa volta non lasceremo la nostra casa Andiamo a prepararci per la battaglia Tutta la famiglia Barba Papà si mette al lavoro Mescola e gira Si gira e rimescola E' pronta Con la barba plastica si possono fare tantissime cose Carichiamo subito le munizioni Generale Barba Papà Bravi piccoli state facendo un ottimo lavoro Resta di stucco È un barbatrucco Arrivano, arrivano Lasciami stare, lasciami stare Mirare Fuoco Caricare Fuoco La barba plastica funziona alla grande Riesce a mettere fuori uso quei brutti mostri Si attacca agli ingranaggi E non li fa più muovere Ce l'hanno fatta I distruttori se ne tornano a casa Evviva! Siamo adessi! Sì! È così tanta la felicità per lo scampato pericolo Che la famiglia Barba Papà e tutti gli amici Cantano e festeggiano per tutta la notte Ogni volta che vedo la nostra casa Penso che sia la più bella del mondo Ecco arrivare i Barba Papà Barba Papà Nella famiglia Barba Papà Vieni con noi dai Barba Papà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli può No dai Barba Papà Ci sono Barba Papà Barba Mamà Barbidù Barbuil Bababella Barbadura Barbottina Barbidù Barbalala Io vado al mercato a fare la spesa Mi raccomando piccoli, fate i bravi Ciao! Ciao! Ciao mamma! Ciao! Ciao dopo! Barbottina ha i mattoncini delle costruzioni e Barbabella ha un piccolo trenino con cui giocare Ma a quanto pare non hanno capito bene come si gioca Ma no, non si fa così E aiutiamo noi? D'accordo Scusa Barbottina Se vuoi ti faccio vedere come si gioca Guarda Barbabella Bisogna attaccare i binari tutti insieme Così Io sto costruendo un grattacielo Dopo lo puoi fare anche tu se ti piace Ho capito Vogliono giocare loro Lasciamoli stare Mi è venuta un'idea Resta di stucco E un barbatrucco Guarda che bel palazzo Come va veloce Insomma, vuoi stare attento? Hai fatto crollare la mia costruzione Hai visto come corre il mio trenino? Sì, va forte Però gira e rigira dopo un po' annoia Ci vorrebbe un ponte Una galleria Hai ragione Ci penso io Mi è venuta un'altra idea Ma dov'è il trenino? Che bello Così andrà in giro per tutta la casa Barbazzo e Barbabravo Si stanno proprio divertendo con il loro trenino Vediamo insieme quanti barbatrucchi Riescono a fare Riescono a fare Riescono a fare Adesso basta, Barbazzo Lasciami andare Ma sei tu che non mi lasci andare? Che molla Che cosa fate? Un nuovo gioco? Non prenderci in giro Ma ecco che barbamamma torna a casa Eccomi a casa, piccoli Allora, com'è andata? Vi siete divertiti? Tantissimo Pensa che Barbazzo e Barbabravo hanno inventato un nuovo gioco Aiuto, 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 aiuto mamma Ci siamo intrecciate Santo cielo, ma che cosa avete combinato? Le mele? Che buone! Ne voglio una, ne voglio una! Anche io! Quelle mele devono essere davvero deliziose Visto come le state divorando Ecco arrivare i Barbapapà Nella famiglia Barbapapà Vieni con noi dai Barbapapà Tu li vedi trasformare Come gli va Come gli va Vieni con noi dai Barbapapà Ci sono Barbapapà, Barbamamà, Barbidù, Barbuil Barbapella, Barbatura, Barbottina Barbidù, Barbalala Barbapapà Barbapapà Si è unito a una carovana Che sta attraversando il deserto Che caldo! Il povero dromedario esausto Crolla per la stanchezza E ora? Niente paura Barbapapà Ha la soluzione Ecco fatto Che caldo! Il sole picchia sempre più forte Resta di stucco È un barbatrucco Fa caldo lo stesso Non è stata una buona idea Oh! No! Anche gli altri dromedari Stanno morendo di sete E va bene Farò un treno di tappeti Finito Che fatica Un rubinetto Acqua, acqua, acqua Acqua sporca E petrolio Il viaggio è lungo E sembra non finire mai Che caldo Avete visto anche voi? C'è un oasi Speriamo che non sia un miraggio Evviva! È una vera oasi E i dromedari finalmente possono dissedarsi a volontà Ah, com'è fresca! È meglio di una piscina Ma non siamo soli Buongiorno amici Anche voi avete sentito, vero? Ma che succede? L'acqua è quasi finita Ecco perché Il ruscello è a secco Vado a vedere come mai non arriva più acqua Aspettatemi qui Torno subito Ah, qui c'è una diga Ecco spiegato il mistero Vado su a dare un'occhiata Non posso demolire la diga Ma se non arriva acqua agli animali Loro possono morire di sete Devo trovare una soluzione Ecco, scaverò un nuovo canale Che faccia scendere l'acqua fino all'oasi Che faccia scendere l'acqua Che faccia scendere l'acqua Che faccia scendere l'acqua in arrivo bevete rinfrescatevi l'oasi è di nuovo una vera oasi evviva ci voleva proprio una bella doccia fresca ecco arrivare i barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come gli va vieni con noi dai barba papà ci sono barba papà, barba mamma, barbidù, barbuil, barba bella, barba dura, barbottina barbidù, barba la la il migliore amico sempre di tutti gli animali del goniglietto senza tana e lui il migliore amico sempre di tutti gli animali dei cervi, degli agnelli e dei cinghiali il migliore amico sempre di terra in mare lassù qua giù si chiama barbidù ho trovato un uovo, è tuo? uno, due, tre uno, due, tre usci allora, questo uovo è tuo, sì o no? no senti, ho trovato un uovo, per caso è tuo non può essere mio, è più grande di me ciao paperotta, ho trovato un uovo e non so di chi è, è tu? no guardali, i miei cucini sono già nati chiedi alla spatola grazie scusa se ti sveglio, ma non è che magari hai perso tu questo uovo come faranno queste uova senza la mamma? oh sì, resta di stucco è un barbatrucco grazie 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 Ma che cova le uova! Troppo divertente! Barbazzo, ma cosa stai facendo? Ho trovato delle uova e le sto covando! Bravo, Barbazzo! Continua così! Ciao, pulcini! No, io non sono la vostra mamma! Come ti permetti, questi non sono i tuoi pulcini! Forza, venite via! Avanti! Vergognati! Oh, oh! Mi sa che le uova si stanno aprendo! Oh! Oh, ma sono tartarughe! Che carine! Ero convinto che foste uccellini! Ciao, io mi chiamo Barbazzo! Forza, venite con me! Ma che fate? No, non andate via! Oh, che peccato! Evviva! Sta ritornando! Come sei dolce! Hai deciso di rimanere con me! Come si stanno? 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 Ecco arrivare i Barbapapà! Bella famiglia Barbapapà! Vieni con noi dai Barbapapà! Tu li vedi trasformare come gli va! Come gli può! ci sono barba papà, barba mamma, barbidù, barbuil, barba bella, barba dura, barbittina, barbidù, barba la la oggi è il primo giorno di scuola e come tutti i bambini ci vanno anche i barba papà barba barba l'artista della famiglia si è iscritto all'accademia delle belle arti e con la cartella sottobraccio va alla sua prima lezione di disegno sono in un brutto posto, vedo solo qualche fiore e una masce enorme di capelli vai speriamo bene niente male, sì, bene che disastro, barba barba alla lezione successiva, oggi ragazzi dovete disegnare questa statua tempo scaduto, mostratemi i disegni niente male, sì, bene oh, che disastro proviamo a dipingere questi fiori ma che cos'ha questa vernice, sembra gomma da masticare oh no, ancora colori non fate i dispettosi, tornate al vostro posto al vostro posto ho detto ma questi colori sono magici niente male come idea sono bravo a disegnare i colori a mescolare la mia passione sono i fiori, ne faccio sempre di tutti i colori sono un mostro di bravura, mi piace dipingere la natura rossi, verdi, bianchi, azzurri, tutti i fiori sono belli arancio, viola, gialli o blu io dipingo solo quelli che si intonano ai tuoi occhi solo fiori, fiori belli che disastro barba bella è proprio arrabbiata lei pensava che suo fratello le facesse un ritratto non che disegnasse solo i fiori povere ummi, sono un artista incompreso a me piace disegnare fiori, che male c'è barba barba ha deciso di aprire una mostra delle sue opere i suoi quadri rappresentano solo fiori ma i fiori non vanno di moda in questo periodo e nessun visitatore entra ad ammirare i suoi quadri che peccato sono un artista incompreso, andiamo a casa che sfortuna non me ne va dritta una oggi oh, ma è magnifico che colori, che pennellata questo quadro è semplicemente stupendo ma davvero ci sono, ho trovato il mio stile ed ora ammirate che bravo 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 ecco fatto la mia nuova opera è finita bellissima la mia nuova opera è finita ecco arrivare i barba papà barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come gli va come gli va no dai barba papà ci sono barba papà barba mamma barbidù barbuil barba bella barba dura barbottina barbidù barbala la pronto barba bravo? debole come battuta eh? e il tuo rovescio è pessimo fate un gioco lentissimo se volete vedere come si gioca veramente a tennis guardate barba forte io sì che sono un campione oh che ritmo oh è bravo sì ecco fatto spero che abbiate imparato qualcosa certo che barba forte è proprio forte sì certo ma solo perché lui è allenato un momento ma io non ho mai fatto equitazione mi piacerebbe tanto provare c'è un cavallo senza cavaliere c'è un cavallo senza cavaliere facciamo una bella corsetta aspetta aspetta non ero pronto così non sono molto comodo con i piedi nelle staffe è meglio io invece so montare a cavallo resta di stucco è un barbatrucco ora che ci penso lo posso fare anch'io resta di stucco è un barbatrucco visto com'è facile bravo barba forte io non ci credo pensi davvero di poter saltare così in alto guarda e impara fratello visto che ti dicevo adesso tocca a te è troppo alto ascensore per favore resta di stucco è un barbatrucco ecco fatto facile no? e va bene proviamo con qualcosa di più difficile la corsa a ostacoli guarda vediamo tu cosa sai fare ostacoli superati e ora che cosa facciamo campione? dunque buggerato no carate neanche carola non se ne parla vieni qui barbabravo ti darò prova della mia forza e della mia superiorità pensi di riuscire a lanciarla così lontano? non lo so ci provo tieni metticela tutta ehi barba forte ti ho battuto anche questa volta come vedi ho fatto un lancio più lungo del tuo ecco arrivare i barbapapapà nella famiglia barbapapà c'è lì con noi dai barbapapapà tu li vedi trasformare come gli va come gli va vieni con noi dai barbabapapà ci sono barbababapà barbamamà barbidu barbuil barbamella barbatura barbettina barbidu barbalala Sì, arrivo! Sì! Pronto sono Barbagiochi, parra! Ma sì, certo! Barbapapà, dobbiamo occuparci della piccola Alice! Oh, che tesoro! Ma come piccolina! Vieni, Alice! Vieni da Barbamamma! Ma come sei bella! Posso farti una carezza? Oh, è l'ora del biberon! Tieni, Barbabella, daglielo tu! Va bene, mamma! Quanta fame ha oggi, Alice! Vuoi fare il ruttino? Resta di stucco! È un barbatrucco! Si fa il bagnetto! Siamo arrivati, Barbottina! Riempimi d'acqua! Ciao, Alice! Vieni in braccio! Ecco fatto! Ora puoi giocare nell'acqua! No, no, così mi bagni! Sei proprio una monella! Tocca a te, Barballalla! È ora di vestirsi! Mettiamo un po' di talco... Così! E adesso... Maglietta e salopette! Brava, Alice! Abbiamo finito! Ah, finalmente possiamo fare un bel sonnellino! Ah-ah! Resta di stucco è un barbatrucco! Fai la ninna, fai la nanna, bella bimba della mamma, fai la ninna... Le foglie cadono... È arrivato l'autunno! Alice, nel frattempo, è cresciuta un po'! È una brava bambina! Non fa mai capricci! È sempre sorridente! È una vera dormigliona! C'è fatto tardi, amici! Venite, forza! Torniamo a casa! È ora di mangiare! Gligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligligliglig e con un altro barbatrucco ora ti facciamo giocare forza piccolo cammina da sola fino a barba papà coraggio così brava la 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 sto un po' ferma Alice fai un piccolo sforzo su brava ti farò giocare sul cavallino a dondolo resta di stucco trotta trotta cavallino trotta trotta vieni Alice che qui c'è il tuo peluche preferito Alice Alice vieni qui piccola quel cattivone di barba barba stava scherzando eh sì i bambini sono fatti così mangiano, giocano e dormono e qualche volta piangono ecco arrivare i barba papà barba papà nella famiglia barba papà vieni con noi dai barba papà tu li vedi trasformare come gli va come gli va come gli va non hai barba papà ci sono barba papà barba mamma barbidù barbuil barba bella barba dura barbottina barbidù barba la la barba papà il sole si è appena levato e nella casa dei barba papà stanno dormendo ancora tutti il piccolo uccellino che dorme sul telescopio di barba bravo è sempre il primo a svegliarsi il grande scienziato e inventore barba bravo ha costruito un orologio sveglia all'apparenza un po' bizzarro ma molto efficace ma spremuta d'arancia è quello che ci vuole proprio negli occhi come brucia devo inventare qualcosa per risolvere il problema questo su un tubo giù con questa macchina niente più schizzi negli occhi al lavoro bisogna ammettere che è in gamba barba bravo sta costruendo una macchina piuttosto ingombrante ma se servirà effettivamente a risolvere il problema ci siamo è il momento della verità bucce da una parte la polpa di scarto dall'altra e il succo nel bicchiere chissà com'è buona è meglio alla vecchia maniera chila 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 un'idea diversa dalla mia coraggio adesso dica che si fa con questi rami secchi e con gli stracci vecchi facciamo un aquilone rosso e blu non è facile ma ricerca ce la fa e trova della fantasia quel che nessuno ha pensato mai a volte basta un niente e tu sei il primo al mondo sai l'ho fatto proprio io uno di noi oh com'è carina oh non ho mai visto una creatura così piccola e carina vive in un mondo piccolissimo e raccoglie dei fiori come noi ma chi è quello oh no poverina devo fare qualcosa ma che fai barbabravo no ma come ha fatto a entrare nel microscopio a ah ho capito sognavi a occhi aperti vero? come gli va? come gli va? non è barba papà ci sono barba papà, barba mamma barbidù, barbuil, barba bella barba dura, barbottina barbidù, barba la la oggi barba papà fa il capo stazione il vero capo stazione è partito per le vacanze e hanno chiamato barba papà per sostituirlo non si tratta di un lavoro molto difficile anche perché arriva un solo treno al giorno buongiorno barba papà, tutto bene? tutto bene signor macchinista, grazie giro il freno a mano vado a prendere una tazza di caffè torno subito d'accordo signor macchinista la leva del freno si è sganciata oh, il treno è partito da solo devo fermarlo questo questo di stucco è barbatrucco è uscito dai binari sì ho trovato la soluzione presto devo fare presto ecco ora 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 quello è adesso che faccio uno due tre sembrava così facile fare il capo stazione invece un altro problema da risolvere resta di stucco è un barbatrucco ecco fatto e anche questo problema è risolto a quella velocità però mi ha fatto un po' male alla schiena ma sempre più forte resta di stucco è un barbatrucco oh no c'è un altro treno fermo sarà una catastrofe ecco fatto dunque mi sono trasformato in treno in aereo e adesso ci sono resta di stucco è un oh finalmente ho fermato il treno e adesso riportiamolo in stazione oh che fatica sarà meglio tirare la leva del freno prima che parta un'altra volta aspetterò il macchinista che cosa fai barbapapà vuoi fare il macchinista al posto mio no no è troppo complicato preferisco fare il capo stazione un mestiere più tranquillo arrivederci barbapapà ci vediamo dopo domani buon viaggio e blocca bene il freno a mano quando ti fermi nelle stazioni ecco arrivare i barbapapà nella famiglia barbapapà ci vincono dai barbapapà tu li vedi trasformare come li va come li vuoi Siamo arrivati, è qui che Barba Barba realizza i suoi lavori di ceramica Buongiorno fratelli, sono contento che siete venuti a trovarmi Ci fai vedere come si fa un vaso? Ma certo, prendo una palla di argilla, la ammorbidisco un po', così, e poi... Ahia, sta attento! La sistemo, mi bagno le mani, faccio girare il torno e incomincio a creare il vaso Guarda bene, Barba Nella! Che bravo! Non è difficile! Ma è bellissimo! Che bello! Ecco, ho finito! Fermo la ruota e stacco il vaso dal piatto con il filo Bravo, Barba Barba! Fantastico, bravo! Bravo, sei un artista! Mi piacerebbe tanto imparare Barba Barba, posso provare anche io? Ma certo! Ecco la gilla La lavoro un po' Niente male? No, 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 no Attento tutto, come faccio? Oh, che disastro! Che vi dici di fare un barbatrucco e trasformarti in argilla? Sì! Coraggio, puoi fare un'altra prova! Ecco, usa questa argilla colorata Grazie Oh, ma che bravo! È incredibile! Magnifico! Possiamo staccarla! Oh! Ma che succede? Ecco! Barba Nella, sei tu! Ma era uno scherzo! Per trovare l'ispirazione Barba Barba va in un giardino a guardare le sculture antiche Come erano bravi gli scultori del passato Eh sì! Che bella! Questa statua mi piace molto Voglio farla anch'io! Barba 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 si è procurato un grande blocco di marmo e con l'aiuto dei suoi fratelli lo trasportano fino a casa Come mai avete portato questo pezzo di marmo? Ho deciso di farti una statua Barba Papà Mettiti in poggia in questo modo Così? Così! Perfetto! Ha fatto bene Barba Barba a frequentare l'Accademia delle Belle Arti Guarda Barba Papà Che ne dici? È uguale a me! Bravo Barba Barba Sei un vero artista Ehi, sentite! Potremmo dipingerlo di rosa Siete d'accordo? Sì! Buona idea! Finito! Arriva Barba Mamma Mettiamoci nella stessa posizione della statua Si può sapere cosa state guardando? Ma non è possibile Vedo doppio Ci sono due Barba Papà Tranquilla Ti abbiamo fatto uno scherzo Io sono quello vero L'altro è una statua Non è difficile La stessa posizione Non è più La stessa Menschen Ma non è bene Grazie a tutti